Ciao a tutti, Virus101 vi dà il bentornati sul canale, bentornati a voi, bentornato a me. Eccoci qui su un nuovo episodio di Elite Dangerous Horizon Beyond Odyssey e lo chiameremo Odyssey da questo momento in poi. E che altro dire? Vedo subito che ho la telecamera un po' sfasata perché ho cambiato un peletto il setup, quindi vado a sistemare un attimino l'inquadratura perché se non vedete troppo dello schifo che ho dietro. Allora, dai, programma. Ah! Allora, cominciamo bene. Un attimo perché ho il mouse che mi si sta clippando praticamente ovunque, ho la chat che sta un po' scomparendo. Ok, eccoci qua. Allora, datemi un secondo che finisco di regolare un attimino meglio la telecamera, così vedete meno dello schifo che ho qui dietro. Prima o poi sistemerò tutto, tutta la roba che... dov'è la mano qua? E tutta la roba che ho qui dietro, prima o poi la andrò a sistemare uno di questi giorni. Allora, vediamo. Ok, riduco un attimo questa cosa. Ok. Ok, dovrei avere un peletto di spazio in più di movimento. Magari un giorno prenderò anche un bello screen. Chi lo sa, chi lo sa, chi lo sa, chi lo sa. Più o meno, dai, magari un giorno lo facciamo. Ok, allora torno in game ed eccoci qui. Ho scoperto tra l'altro un'altra bella cosa e visto un altro commento sulla diretta relativa al tutorial, ho visto che posso rigiocare il tutorial nel training e suite operative tutorial. Quindi, visto che tanti di voi mi hanno detto ma no virus, devi prendertela con calma, devi ascoltare cosa ti dicono eccetera eccetera, il tutorial non è stato male, bla bla bla, allora sulle opinioni personali non disputandum est, come dicevano i latini all'epoca. Quindi non si discute sulle opinioni personali, ognuno ha le sue preferenze e ognuno, ok, può dire sì, a me è piaciuto, a me non è piaciuto. A me personalmente Virus 101 il tutorial non mi è piaciuto e ci sono milioni di motivi per cui non mi è piaciuto. Alcuni li ho già espressi in precedenza e altri poi magari li rivedremo in un secondo momento, visto che posso avere appunto una review del tutorial, magari lo rigiochiamo e andiamo a vedere cosa è stato fatto bene, cosa è stato fatto male e cosa secondo me, mia opinione personale, farò un'immaginona grande da mettere a tutto monitor e quando darò delle opinioni personali magari schiaccio un tasto e avrete il personal opinion shield. Sì, potrei fare così, faccio un bello scudo con scritto POS sopra, personal opinion shield. Ovviamente ognuno ha le sue, ognuno si diverte a modo suo e ovviamente c'è chi piace e a chi non piace un contenuto piuttosto che un altro. Obiettivamente parlando, nella suite ci sono, nel tutorial iniziale delle cose a piedi, ci sono delle cose che non vanno proprio bene, alcune non sono fatte proprio come dovrebbero essere, diciamo. E lasciamo perdere, poi lasciamoci alle spalle perché adesso andiamo a vedere altre cose. La prima cosa che andiamo a vedere è finalmente il livello 2. Yuhu. Yeah. Finalmente ce l'ho fatta a fare e a finire i materiali base per riuscire a ottenere sia un'arma di livello 2, l'ho già presa, dopo la vedete, sia un'armatura di livello 2 che adesso tra un attimo appena il gioco carica andremo a vedere. Oggi è uscita tra l'altro, intanto che carico, un'altra espansione da ben 3,3 GB che sono tanti, parecchi diciamo, comincia a far caldo, e che sono tanti, parecchi per una patch note che ho letto, per quello che è stato fissato all'interno del gioco e vabbè, per fortuna non erano di più, quindi ce l'ho fatta ad entrare in diretta. Come vedete sono già a piedi e adesso andiamo a fare un bel CTRL F così vediamo gli FPS che tiriamo. Hanno spostato questa cosa da lì a qui, vabbè siamo a 75 fps, sinceramente non sono male ma non è che c'è tanta roba renderizzata, comunque per il momento siamo stabili e fluidi a 75 fps, la cosa non mi dispiace. Ok, andiamo a parlare col Ciccio Panzoide e let me browse your stock e andiamo a vedere upgrade cell weapon, quindi andiamo a vedere i fucilazzi e via. Allora, la Pelion l'ho appena fatto, gli ho appena fatto l'upgrade a grado 2, quindi oh yeah, yuhu, e via, evviva, evviva, quindi adesso è un po' più potente del grado 1. Ok, vediamolo un attimo qui. Eccolo qui, quindi dovrebbe essere un peletto più potente del grado 1. Non posso vedere quanto più potente è del grado 1, però vabbè, dovrebbe essere più meglio.
andiamo a fare l'upgrade della tutina invece adesso, ora. Allora, che tute posso upgradare? Dovrei poter fare l'upgrade della Dominator Suite. Ok, come vedete, Titanium Plating, Grafene, ne ho ben 13, ma potrei farle tutte e due sinceramente. Beh, dopo vediamo, Suite Schematics ne ho ben 5, Health Monitor, Power Regulator ne ho abbastanza, Manufacturing Instruction ne ho trovate già parecchie, quindi sono abbastanza a posto e quindi perché no? Allora, prima tutta che vado ad aggiornare però è la Maverick, perché è quella che sto usando di più, che è l'unica alla fine che serve, soprattutto all'inizio, perché è quella che ha lo storage più grande e via discorrendo. Da grado 1 a grado 2 vediamo cosa cambia. Shield Strength sono aumentati, Shield Regeneration è aumentata, il resto è tutto lo stesso. Ore e ore e ore per fare i materiali richiesti, soprattutto questi cacchio di carbon fiber plating, ok, un incubo da trovare. E per non parlare anche del grafene, che non, insomma è un materiale strano, si trova in posti strani, ma vabbè, si recupera. Ok, e tutto per avere un po' di shield in più. Vediamo, passiamo da 13.5 e 0.99 a 16.5 e 1.21. Quindi cosa abbiamo upgradato? Circa un 15% così a spanne? Eh, boh. Ciao Nemo, benvenuto, vedo ora la chat. Ciao, benvenuto nella diretta. Vabbè, facciamo l'upgrade della Maverick Suite. Ah, scusate, per non contare 600.000 crediti. Cioè una nave, un'astronave, mi costa meno. Vabbè, quelle di base per carità, ma è pur sempre un'astronave, mi costa meno. Ah, vabbè, upgrade, sì. Evviva. E adesso abbiamo fatto l'upgrade al 2. Per andare al 3 mi servono, guardate, a ben 5 suite schematics, 5, ok, 5 power regulators, carbon fiber plating a go-go e grafene a go-go. E quindi evviva. Allora, spreco i materiali che ho sulla questa tuta? Non l'ho mai usata, quindi non mi interessa. Vediamo l'Artemis invece cosa vuole. Ah, dell'aerogel che tra l'altro non ho, non so neanche dove trovarlo, magari sarà in qualche settlement particolare, cose, quindi non mi interessa al momento. Quindi fondamentalmente la Maverick Suite, quando vado di upgrade, mi aumenta gli scudi. Ok, mi aumenta gli scudi e la shield regeneration. Fine. Goods capacity rimane quella, asset capacity la stessa cosa, data capacity stessa identica cosa, battery stessa identica cosa. Vabbè, magari con upgrade successivi questi numeretti andranno su. Ok, quindi abbiamo finito, grazie a tutti per avermi seguito ragazzi, ci vediamo la prossima volta. Punto, fine, ciao. No, scherzo, dai. E... come da titolo, e ora? Bene, adesso mi sono... scusate. E adesso mi sono respirato qualcosa, non lo so. Comunque ho fatto questo upgrade e adesso cosa vado a fare? Perché sto facendo? L'altro giorno mi stavo domandando proprio cosa. Perché sto facendo questa cosa? Perché devo rompermi i maroni a fare tutti sti upgrade e poi magari passare all'ingegnerizzazione e di qua e di là e di su e di giù e oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ok? Perché? In un MMO faccio equipaggiamento migliore per fare mostri più grossi, divertirmi con gli amici nei dungeon più grandi, avere degli effetti visivi più fighi, ok? E distruggere magari il dragone gigatronico del raid o quello che sia, che se sono di basso livello con un equipaggiamento schifo non riuscirei a fare. Quindi posso andare a partecipare a una battaglia epica, posso andare a fare magari PvP, a conquista del castello con gli amici o quello che sia, con la guild, eccetera, eccetera. Perché fare questa cosa qua dentro? Io l'ho trovato, almeno io personalmente, poi magari mi farete sapere voi cosa ne pensate nei commenti, e io l'ho trovato un po' fine a se stessa questa cosa. Comunque, vediamo se funziona ancora questa cosa. Essendo che sono stufo di pagare 100.000 cucuzze per fallire una missione dietro di quell'altra, mi sono detto perché devo fare questa cosa? Allora, prendo una missione di supporto o un altro tipo di missione dove che sia, ok, soprattutto quelle di supporto, guardo in che spazioporto, in che settlement sono
da fare e vado su quel settlement senza prendere la missione. Fine dei problemi. Qualora dovrò sbloccare l'ingegnere e fare le 10 Power Regulator Mission, ho già l'equipaggiamento di grado 4, anche se non è ingegnerizzato, tac, e ho fatto. Allora, come vediamo, ho Ptzazinki Mine Operation, ci sono già stato, non è male. Tante cose horticultural, che non so perché bla bla bla, un sito mineralogico, ok, un sito minerario, mettiamola così in italiano, e... Ah, ma su un altro sistema. Dredging Facility, non so che cacchio sia. Dredging Facility. Biological, no, sono stufo di questa cosa qui, non è un brutto sistema dove sono capitato, anche se purtroppo devo farmi 255.000 light seconds per arrivare sui pianeti che mi interessano. Allora adesso andiamo fuori, andiamo su un sistema militare, andiamo a vedere cosa riusciamo a trovare là. Ciao Andrea, benvenuto sulla diretta, vediamo se stasera riusciamo a farmela passare ancora di più la voglia di prendere. Ecco. Allora, guarda, come dicevo a tutti, se avete un dubbio su questa release, aspettate l'offerta. Datevi tempo, aspettate che patchino almeno un altro po' le varie cose. È uscita una patch anche oggi, come parlavo prima, i 3 giga rotti. E dicono di aver sistemato un tot di cose. Alzo le mani al soffitto e vedremo. Per il momento gli FPS sono stabili abbastanza, 75 fps, quindi devo dire non male. Hanno fatto una modifica anche al contatore di FPS interno integrato nel gioco, che ringrazio proprio te Andrea, mi pareva che mi avessi fatto presente la presenza del comando CTRL F per vedere quel dato lì, quindi CTRL F, e quindi evviva, non mi serve un software aggiuntivo per mettervi gli FPS davanti. Intanto li guardiamo da qui. Cosa vado a fare? Vado a scegliere un sistema militare. Torniamo su quella orribile Galaxy Map che hanno fatto e andiamo a vedere se hanno sistemato qualcosa qui. No, non hanno sistemato assolutely niente. Ok, adesso qui non vedo neanche che filtro ho selezionato, quindi o mi ricordo l'icona o ce l'ho nel di dietro. No, non è questo. Eccolo qua, military, quindi sono sul sistema military. Andiamo a prendere un altro sistema military. Vediamo cosa c'è qui, così ci divertiamo. Oh, Ciceri? Ceri? Ok, andiamo al sistema di Cicieri. E tra l'altro non ho più le state e non posso neanche comprarle quelle del sistema se non sono traccato o quelle cose lì che si facevano una volta. Poi magari c'è modo di farle comunque e io semplicemente non lo so, o devo essere attraccato con una stazione, non lo so. Una volta potevo comprare i dati del sistema senza dover per forza andarci dentro e fare tutte le solite menate. Adesso facciamo una cosa veloce, facciamo una cosa molto old school, entriamo e scansioniamo il nav beacon, vediamo cosa troviamo qua. Quindi con molta calma ce ne andiamo qua dentro. Volevo provare una missione con la tuta di grado 2, ma ho semplicemente degli scudi un po' più forti. Però il fucile è migliore. Non so di quanto, perché non mi ricordo assolutamente di quanto possa essere migliore questo fucile, comunque non importa. C'è un nav beacon, sì. Ok, facciamo le cose come si facevano una volta. Questo non è ancora cambiato di una virgoletta e quindi facciamo così come dobbiamo fare. Ok, sempre le solite operazioni. Si slow down, hai anche ragione. No, lo salto, secondo voi? Secondo me c'ho il rischio di saltarlo. Sì. Che pallottole. Loop of shame. Tutto per me. E vai. Sinceramente mi sarei aspettato un upgrade degli FSD, per esempio un freno per l'SSD, un gestore migliore delle accelerazioni frenate, qualcosa del genere, e magari anche la gestione delle velocità dell'FSD, quindi di quanto accelera e di quanto frena in relazione alla classe e all'ingegnerizzazione. Piano virus, fai le cose fatte bene, ok.
Perché non lo sto scansionando? Sono troppo distante? Oddio, data link scanner. Da tanto che non faccio ste cose. Vabbè. Me l'ha già scansionato in automatico, non me ne sono neanche reso conto. No, data link scanner serve per altre cose, mamma mia. È da tanto che, davvero, davvero tanto che non faccio certe cose. Ok, vabbè, allora. Lasciamo perdere il nav beacon e cominciamo a vedere cosa c'è qua in zona. Andiamo nella system map, va, che facciamo prima. Allora, ho Windbona, JZ, vabbè, Juliet Hotel Zulu Golf 7 Victor e qui ho un bel po' di robette da poter fare e anche dei pianetucoli già vicino a questa cosa qua, vicino a Ceri. Ok, questo è un sasso che non ha niente sopra. Questo è un altro sasso che cioè, non è che non ha niente, io non so che c'è qualcosa là sopra. Comunque andiamo a Windbona, targetiamolo a bestia e andiamo. Ovviamente. Ok, ovviamente è dietro la stella per cui ci dobbiamo girare in tondo. Vabbè, e andiamo avanti. Nel frattempo passo sulla chat, saluto il Terry che ci raggiunge, ciao e benvenuto, buonasera. Ma dico, la Galaxy Map è una delle cose da non toccare, che andava già bene così, assolutamente d'accordissimo. Non si doveva cliccare tipo hard point per sparare, sì, qualcosa del genere, c'era uno scan, non mi ricordo. È da talmente tanto che non faccio ste cose che... Boh, magari me l'aveva già scansionato quando sono entrato... quando sono entrato lì dal drop del Super Cruise. Sto correndo un po' tantino. 175, no scusate, è una truffa, 75 fps, ho letto male. Quindi siamo cappati, penso 75 fps. Non è male, è un buon fps, dai. Ok. Quindi abbiamo l'armatura di grado 2, abbiamo il fucile di grado 2 e adesso andiamo a vedere di fare qualche materiale, qualcosa per fare anche il grado 3 e volendo anche il grado 4, ma già mi fa paura il fatto che dall'1 al 2, dall'1 al 2 devo trovare una cosa, una weapon suite schematics là, dal 2 al 3, da 1 diventano 5, dal 2 al 3. Vabbè, è ovvio che dopo si farmano gli outpost, scusate, i settlement, gli insediamenti a go-go. Io mi sono dato a tutta birra sull'esplorazione, ho avuto il piacere di scendere per primo bene, fatto bene, fatto bene. Penso che Odyssey a questo punto qui sia molto relativo all'esplorazione. Oddio no, questa è una capital ship di qualcuno. Oh, vabbè. Io mi sto rifiutando di attraccare su queste cose nel modo più assoluto perché è un contenuto di gioco che non mi piace proprio per niente. Ne ho già parlato in precedenza e sono stato anche un po' crocifisso per questa cosa qui, ma sinceramente a me personalmente, anche qui di nuovo personal opinion shield, le fleet carrier sinceramente bella l'idea, purtroppo no. Però visto che ci siamo, vediamo se atterrandoci possiamo entrare e magari prendere qualche missione o qualcosa del genere. Ne riparo cosa? Vabbè, ripariamo qualcosa che si era rotto sulla nave, non so cosa. Ok dai, quindi doccato su una fleet carrier, vediamo se c'è qualcosa da camminarci dentro. Il farming compulsivo mi ha sempre più allontanato. Sì, si sta allontanando anche me. Il problema, ecco, anche per esempio per voi esploratori, deve essere una rogna totale dover upgradare. No, non posso? Ah, ciapa, non posso. Deve essere una rogna upgradare l'Artemis Suite
E quindi? Ah, l'unica cosa che ho è Higher Port. Ok, una volta bastava un click. Dicevo, deve essere un po' una rogna upgradare quell'Artemis Suite, perché? Perché il gioco vi obbliga a giocare dei contenuti che sono completamente contrari a quello che è il vostro gameplay, che è quello dell'esplorazione. Vado a esplorare, compro e trovo pianeti nuovi, faccio cose nuove, perché devo andare ad assaltare outpost se non mi interessa. Ah sì, dai, ho sbagliato il tasto io. Succederà parecchio questa cosa. Qui. Leggo il tuo commento, Nemo. E riferito al Terry, siamo rimasti in pochi ad avere un po' di sangue coreano. A me è capitato con una trasfusione. Ecco, zappa. Ah, ma vedrai che. Allora, ok, allora un attimo. Ma mo perché tocca cliccare 2 o 3 volte? Perché bisogna cliccare una volta per centrare il coso e poi tenere premuto per loccare il vostro bersaglio, diciamo. Ok, 2222 LS, quindi ce la chiacchieriamo un attimo mentre andiamo verso la nostra destination. Fatemi trovare qualcosa con cui giocare nel frattempo. Ho una penna e mi gioco un po' con la penna nel frattempo. Cominciamo con gli insetti volanti, non è una cosa bella. E io non farò un singolo upgrade, mi tengo quello che ho e amen. Sì, Terry, ti capisco. Perché alla fine, se fai l'Artemis Suite per gli esploratori, dai agli esploratori qualcosa da esplorare per trovare i materiali per poi andare a fare gli upgrade, no? Qualcuno non ha magari pensato che ci sono esploratori che sono dall'altra parte della galassia e che non possono upgradare l'Artemis Suite e che magari hanno bisogno per forza di un qualcosa che li porti sullo spazioporto, che magari ci metteranno mesi per tornare indietro. C'è gente che è da quando è uscito il gioco che è fuori in esplorazione, e non ha mai toccato uno spazioporto da quando è partito, che ha fatto la nave per l'esplorazione. Vogliono fare una. Poi farsi 290 salti per andare in una direzione è comunque una sorta di farming. Sì, beh, il farming è dietro ogni cosa. Molti giochi hanno farming dietro, tutti i looter shooter di oggi sono basati quasi completamente sul farming. Ok? Ma non è una brutta cosa necessariamente. Se è divertente e ti dà la ricompensa che ti aspetti, ci giochi magari con gli amici, ti diverti a farmare, non è brutto. Uccido i nemici, magari un po' muoio, un po' riparto, altre cose. Grazie a Dio hanno sistemato un po' quella trafila della morte e respawn. Adesso si respawna sulla nave, non più in galera o altre menate. Cioè, stanno migliorando qualcosa. Siamo sinceri e onesti, Frontier sta migliorando e sistemando un po' di cose, ok? Altro giro della vergogna. Ok, quindi pian pianino stiamo andando verso una direzione migliore di quello che è uscito. Quello che dà fastidio è che Frontier ha spacciato questo contenuto come già fatto e finito, pronto all'uso, e questo non lo è. Come scrivevo anche nei commenti, è come andare in pizzeria, ordinare una pizza e trovarsi una bruschetta anche non cotta. Se io ordino una pizza, perché sul menù c'è scritto paghi questo, compri una pizza, se ti arriva una bruschetta te girano, ok? Ti girano, ok? Per poi sentirti dire no, ma tranquillo, ti mando gli ingredienti a casa così poi ti fai la pizza a casa. No, io ho pagato per una pizza. Sviluppatori, siate onesti. Dicevate non abbiamo finito, rilasceremo solo una porzione dei contenuti adesso, il resto dei contenuti li rilasceremo magari in un secondo momento a venire. Basta, fine, siate onesti con i vostri giocatori, con i vostri clienti. Punto. Ok, allora, dipende dal tipo di farming, sì, assolutamente. Virus, tu pensa che ti fai 2 anni di esplorazioni, poi per un bug ti esplode la nave o ti distrai e finisci la benzina, gente che si suicida direttamente. L'ultimo fix chilometri. Sì. Allora, per rispondere ad Andrea, sì. Però diciamo che in quei casi
spezziamo una lancia nei confronti del supporto di Frontier. Voi contattate il supporto di Frontier e gli dite: sentite, ho avuto un problema in gioco, c'è stato un bug, mi è esplosa la nave, sono lì con miliardi di cucuzze, di dati di esplorazione e varie cose, si può fare qualcosa? Io ho visto che mediamente intervengono, vi fanno un piccolo rollback e siete abbastanza a posto, quindi può succedere anche questa cosa. Frontier ne è a conoscenza e vi aprite un ticket, vi seguono e vi danno una mano. Quindi non preoccupatevi, era successo qualcosa di similare anche a me, che li avevo contattati, in un paio di giorni hanno risolto tutto. E tutto sommato, insomma, non è tutto pessimo o come altre compagnie con supporto assolutamente inesistente, cose del genere. Lo potevano rimandare come... Sì, allora secondo me quello che hanno sbagliato nella release di Odyssey, ok, ed è una cosa di livello manageriale, non è una cosa dei ragazzi, degli sviluppatori veri, di chi fa le grafiche, di chi scrive il codice, cose del genere. Quello che hanno sbagliato è stato voler uscire a tutti i costi per un mero discorso finanziario, perché avevano degli accordi con dei finanziatori di qua e di là, e allora per salvare capre e cavoli, come diciamo qua da noi, cosa fai? Fai un season pass, come è stato per Horizon. Esci con un piccolo contenuto alla volta, ok, i giocatori lo sanno, sono stati avvisati, proviamo i contenuti un po' alla volta, vi diamo i nostri feedback, tra una patch e un altro update, nei prossimi 6 mesi, un anno, abbiamo un prodotto giocabile, divertibile tutti insieme. Perché no? I finanziatori sono contenti, i giocatori sono contenti e non vi trovate mostly negative sulle review di Steam. Questo nella mia, in my humble opinion, nella mia umile opinione. Un po' di soldi che ne abbiamo dato per pagare degli sceneggiatori, tanto più che sarebbe... Sì. No, ma la logica di... Allora, un attimo che mi recupero la chat, mi sono un attimo perso. Se lo facessero fare con missioni un po' più articolati, te vai, scannerizza... Sì, sarebbe meglio, le missioni un po' più deep, un po' più profonde, un po' più articolate. Dovrebbero spendere un po' dei soldi che gli abbiamo dato per pagare degli sceneggiatori, sì, tanto più che sarebbe molto utile con Odyssey. Assolutamente d'accordo, tra un attimo ne parliamo. Ma la logica di perdere tutti i dati esplorativi ma non i materiali, e credo pure i bound, non ha senso. Ni so. Allora, diciamo che è un po' la filosofia dei vecchi MMO. Muori, perdi l'equipaggiamento. Ultima Online, morivi, o eri bravo e veloce a tornare sul tuo cadavere, oppure se passava il ladro ti inguattava tutto, ciaone. O come Minecraft o tanti altri giochi dove se muori perdi tutto l'inventario. È un po' la stessa filosofia, l'hanno applicata anche qua. Non si può rimandare per sempre, però assolutamente d'accordo. Un po' alla volta, fate un passo alla volta, fate un contenuto alla volta, buttate fuori il motore a piedi in modo che sia stabile, e col culling, con l'anti-alias e tutte le varie tecnologie che servono. Nel frattempo ci fate magari visitare qualche outpost, ok? Roba volante, come dicevo prima. E quindi così, siamo già cacati a 47 fps. Comunque questo è un po', dicevo, la mia opinione. Secondo me dovevano prendersi con un po' di più calma e essere un po' più onesti con la customer base, con i clienti, tutto lì. Alla fine non serviva far tanto. Aziende, sviluppatori, manager, siate onesti con i vostri clienti, se no vi fregate, ok? Perché la gente si incacchia, ok? E alla fine un prodotto che... Oddio, cosa succede? Lo vedete anche voi questo flickering? Lasciamolo fermo qua un attimo. C'è stato un po' di flickering sul monitor? Ma il mio monitor o lo vedete anche voi? Boh, vabbè. Ok, allora andiamo a vedere che non... sì, avete visto che flickering che c'è? Spaventoso. Cosa hanno cazzolato su sto motore adesso? Comunque, va bene, andiamo a fare le solite missioni di support, poi prima o poi andrò a vedere magari qualche altra missione. E... diciamo che qualcuno ha imparato da Cyberpunk, qualcun altro no. Sì, un attimo, vi chiedo scusa, solito problema della telecamera, sto già andando a sistemarlo. Mese prossimo riuscirò a sistemare sta cosa con un setup nuovo.
Visto l'idea di Odyssey, c'era ancora quando sì, da tanto che ne parlano di questa cosa, eccetera eccetera. Lavora a step, fai una robetta alla volta fatta bene, non tutta sta marea di roba, fai poche cose fatte bene, dopo puoi sempre scalare in alto. Ok, io da ex master a D&D, a Dungeons and Dragons, che ho masterizzato svariate partite, svariate campagne, per carità non a livelli allucinanti, e introdurre i giocatori, farli muovere, fargli fare le missioni dove esplorano, cercano di scoprire le cose, dargli un motivo per scoprire le cose all'interno del gioco, che non fare il rush del dungeon e via. Cioè è bello dal punto di vista di uno sceneggiatore o di un game master, ma no, mettiamo miliardi di missioni tutte uguali senza nessun senso, perché dopo non hanno molto senso, e quindi boh. Vabbè, allora vediamo un attimo che intanto che settlement ci dà da poter vedere. Allora, Jara Drilling Exchange, quindi tutta roba su altri pianeti, su altri sistemi. Qui non ho assolutamente una cipozza di niente. E quindi cosa faccio? Operation, vediamo qui cosa c'è. Devo ancora prendere familiarità con queste missioni. Allora, queste sono tutte sabotage e covert ops, disrupt, hydroponics, nutrition. Cioè, sono in un sistema militare e mi aspetto di trovare missioni in outpost militari? O sbaglio? Cosa trovo? Drilling, genetics, drilling, hydroponics, drilling, cultivation, synthetics. Sua. No. Allora, mi cerco qualche outpost qua su questo sistema, tanto adesso sono un po' qui a fare un po' di cose. Anche perché il prossimo punto è perché devo fare queste cose, è una cosa autoreferenziata. Io le faccio perché le sto provando un attimo a vedere cosa sono, ma che le faccio o che non le faccio non mi cambia niente dentro il gioco. Lo potevano prezzare a 35 euro e lasciare una cosa alla volta. Sì, esatto, il Terry. Un season pass da 35 euro, molti più giocatori l'avrebbero apprezzato e comprato, e un passo alla volta rilasciavano i vari contenuti, quindi un motore ottimizzato all'inizio, i primi outpost da visitare a piedi senza farci tanto altro sopra, e le prime stazioni spaziali, quindi davano una cosa del genere, sistemavano le grafiche, le UI e quello che fosse, e un passo alla volta. Comunque, domanda, una volta io per farmare soldi prendevo più volte la stessa missione, più o meno, così me l'hanno completata più volte, si può ancora fare, penso che abbiano fissato quella cosa. L'ho sfruttato a bestia anche io quella cosa, e c'era un sistema dove ti bastava andare lì col Sidewinder e tirare giù, tipo far esplodere sulla superficie di un pianeta tipo un'antenna, qualcosa del genere, e se prendevi 20 volte la missione che ti mandava lì, con un'antenna facevi 20 missioni assieme, un bel cucuzzaro. Quindi una marea di exploit che c'erano all'epoca, e che ovviamente a questo punto cosa hanno fatto? Hanno causato una caterva di giocatori con veramente i miliardi in saccoccia, mentre tanti altri giocatori se la sono presa nel di dietro, oddio no, se la sono presa nel di dietro. Adesso per fare i soldi è un po' più difficile, mentre una volta c'erano delle tecniche che ti consentivano veramente di fare una caterba di cucuzze senza star lì a smanarti troppo. Guardate che bello. Ok, dai, ce l'abbiamo fatta. Ok, andiamo a vedere quel planetoide lì, siamo un sistema militare, vediamo cosa c'è. Conoscendo Frontier, mia supposizione, credo che si comporteranno come Horizon e Beyond, ogni 8 mesi introdurranno novità. Allora sì, vabbè, hanno già detto che comunque sono al lavoro per le patch e tutte le varie cose, spero bene, perché allo status attuale gli è arrivato un po' quello che si chiama shipstorm, mettiamola così, ok, usiamo una parola similare. Il problema vero è che sono confusionarie e non comunicano bene con la community. Ni e so, sono in comunicazione con la community, controllano quello che i videomaker fanno, controllano quello che nel forum c'è scritto. Il problema che cos'è? È che fanno sempre a modo loro. Uno. Due, è un problema che guardavo anche nel canale Josh Strife Hayes scritto, tutto in inglese però seguitelo, dove parlava delle whale. Purtroppo
bisogna comprendere che gli sviluppatori hanno a che fare con le whale e sappiamo benissimo chi sono. Quindi chi più paga più ha diciamo diritto di prelazione sui contenuti e sulle cose. Quindi purtroppo oggi come oggi le compagnie sono lì più che altro per soddisfare i desideri di chi paga migliaia di euro per comprare contenuti di gioco rispetto alla player base media del gioco. Quindi è un po' triste la cosa, alcuni riescono a bilanciare la cosa un po' meglio, altri un po' peggio comunque. Penso che la comunicazione non sia un grossissimo problema e penso che il problema più grande sia il decision making e che hanno bisogno di veri giocatori dentro quell'azienda che gli spieghino che le cose si fanno in un modo piuttosto che non in un altro. Secondo me. Opinione mia personale, ci sono tanti bravi ragazzi lì che lavorano, che si fanno il mazzo a tarallo per consentirci di avere queste cose qui sui nostri monitor, assolutamente è così. Purtroppo chi prende le decisioni, da quello che vedo io, non sembra un giocatore. Impact Site. Ok, andiamo all'impact site. Quando li trovo li vado sempre a visitare perché se trovo il beacon che è crashato sulla superficie è un ottimo farming di materiali, quindi altro contenuto divertentissimo, ma cosa volete, così. Il grande problema, a mio avviso, è che se uno ha una direzione e un'idea artistica devi mantenerla anche se non viene accolta benissimo, si continua a cambiarla ogni volta. Sì, assolutamente, assolutamente. Hanno perso di vista l'obiettivo di Elite. Elite è un gioco di astronavi, dove io vado in giro con l'astronave. Io ero abbastanza contrario all'inizio, sinceramente, alle Space Legs quando le ho viste come le hanno fatte, perché ho detto sì, un po' di camminare in giro mi piace, mi sarebbe piaciuto camminare in giro magari per la mia nave, ai fine del gioco non serve a un cazzo, però un attimo pulito, eccolo qua, però sarebbe stata una cosa bella e da lì poi magari sviluppi, aumenti. Quello che non è Elite è un first person shooter, non l'è mai stato e mai lo sarà, soprattutto in queste condizioni qui. Pensa che hanno direttamente stampata la beta, così le beta tester sono direttamente giocate. Sì, noi siamo i beta tester in questo momento, fondamentalmente. Che dando le E tra l'altro vedete già queste cose. Allora, questo è carino, questo pianeta qua, questi pseudo canyon che ci sono qui, devono aver fatto uno step back nella Planet Tech e via. Però l'FSS, scusate, il Discovery Detail Surface Scanner DSS, come aveva messo quella schifezza azzurra lassù, ma è una, mamma mia, cosa inguardabile. Comunque, andiamo a vedere questo Impact Site con Threat 3. Abilitiamo il Combat Mode, mettiamo subito i missili e vediamo cosa troviamo lì. Ok. Sì, esatto. Non c'è un vero competitor con Elite. Effettivamente è vero. Per vedere un vero competitor di Elite dovremmo vedere la prima beta di Star Citizen. Anche lì un gioco estremamente ambizioso che purtroppo soffre degli stessi problemi. Fate poche cose fatte bene, rilasciate e dopo scalate in alto. Ok, guardate lì ci sono gli ominini. Andiamo a salutarli. Uno. Ok, due. 1500 a ogni ciccio panzoide. Bene. Ci sono altri ciccio panzoidi qui che girano. Faccio fatica a vederli con... Di solito sono 3. Allora, uno l'abbiamo cadaverizzato là. No, pare di no. E pare che abbiamo trovato anche il beacon. Cioè, anche questa cosa della rotazione sull'asse potevano sistemarla, no? Cioè, abbiamo delle astronavi, non sono degli aerei, spieghiamoglielo. Ok, vabbè. Ok. Devo dire che è carino sto pianeta tutto sommato. Ok. Sinceramente stavo aspettando un attimo il respawn dei nemici, ma boh, adesso vediamo. Molto vero, in effetti la sensazione che le navi e lo scendere dalle stesse sia
semplicemente collegato a livello di si è completamente collegato a livello di continuità e senso. E allora, Nemo... Ah, ok, vabbè, fa freddo. Scusate, la nave che è la tuta che mi dice che fa freddo. Va bene, grazie tuta. In effetti la sensazione è che le navi lo scendere da noi stesse... Ah, scollegato, ok, ok, ok. Sì, sono due... Allora, io ho la sensazione di giocare a due giochi diversi. Uno che è l'esperienza a piedi, diciamo, Manufacturing Instruction. No, scarichiamo questi perché gli altri non so se mi servono o meno e non vorrei. Ok, quindi anche in questo caso il power regulator è degraded, quindi non ci perdo neanche tempo sopra. Circuit switch, microtransformer, ne ho talmente tanti di sti robi che non mi ci perdo neanche tempo sopra. Ok, apriamo i due pannelli e ok, cosa abbiamo qua? Micro switch, optical fiber, no, non mi interessa un cacchio. Ok, e si ricomincia. Sì, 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 quindi sembrano praticamente due giochi diversi e completamente scollegati l'uno dall'altro. Uno fate cose a piedi, sull'altro fate le navi. Allora, il problema più grosso, secondo me, dentro questo gioco, ed è un problema che ho dall'inizio, è che la gestione della carriera, vuoi fare il pirata... Ah, cominciamo bene. Dai, non può... Dai. Ok, dov'è il... Wow, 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 wow. Ah, che palle! E non posso neanche salire sulla mia nave, eh. Oh, sto sparando gli scudi della mia nave. Cioè, lo vedete che sto sparando gli scudi della mia nave? Beh. Ok. Ok, quello dobbiamo starci attenti perché è il ciccio-panzo più fastidioso di tutti. Ok, non ho neanche una roccia dietro cui nascondermi. Ok, preferisco che mi fanno saltare a me che non la mia nave. Mi sparano anche da lì? Secondo voi? Devo averlo colpito almeno una volta. A farne fuori uno non sarebbe una brutta cosa. Dai. Ok, almeno uno è andato. Ok, quindi vuol dire uno in meno di cui preoccuparci. Au! Cazzuola, quello mi ha preso. Su.
Ok, dai, non è male upgradato a livello 2, devo essere sincero. Ok, e fuori 2. Anche sta roba. Ok, dai che ci abbiamo fatta. Mamma mia. Ruba galline, non tacchini. Ah. Ok, grazie per avermelo detto adesso. Guardate che roba, via sta roba, se sono incasinato con la gente che mi spara. Cioè, ah! Vabbè, dai, almeno ce l'abbiamo fatta a non finire arrostiti da quei cicciopanzi là. Ci siamo meritati un power coso attivo? Visto che ho dovuto accoppare 700. Ah, adesso. Ok, ovviamente sarà un altro power regulator. La cosa che mi ha fatto strano è non vedere l'ingresso della mia nave prima. E come avete visto sparavo i cicciopanzi, sparavo gli scudi della mia stessa nave. Ah. Comunque è così, quindi allora la modalità FPS ha dei bei problemi, è inconsistente. Ok, vabbè, andiamocene via da di qua, tanto ormai, ok, hanno aggiunto sta roba, vabbè, tanto ormai chi se ne frega. Mamma mia, va bene dai, va bene. Allora, questo l'abbiamo fatto, abbiamo visto questo Impact Site Threat 2, Crash Site Threat 3, potrebbe essere utile, ma io voglio andare a vedere. Andiamo a questa Greenleaf Installation? Oh, andiamo a vedere. Tanto io ormai sto andando veramente a casaccio, perché non ho nessuna indicazione. Allora, un altro dei problemi che sto trovando, sto facendo fatica io, poi magari aiutatemi anche voi, e sto facendo un'estrema fatica a capire dove andare a trovare le cose. Non è tanto il come, il dove. Cioè, io non ho mai trovato un gioco dove ho fatto così tanta fatica a capire vai lì per fare questa cosa, vai di là per fare quell'altra cosa. Boh, boh boh boh, boh boh boh, boh boh boh. E... Chi voleva andare in glide? Ok, ok, è dall'altra parte di questa roccia. Ok. Devo fare così e guardarmi meglio intorno. E cominciare a fare così e fare le solite cose. Continuavano a chiamarlo Trinità, scena iniziale dopo Bud Spencer. Bellissimo quel film. Devo riguardarmelo, non mi ricordavo questa parte. Male me, male io me. Grandioso quel film, Spero che lo rifacciano, anche perché fa parte di tutta quella parte di film meravigliosi che non vedremo mai più, nuovi, perché non ne faranno mai più di film così belli, visto l'andazzo odierno del cinema. Ok, 7 milioni di comandi per fare una cosa. Vai.
In VR questo gioco deve essere molto bello. Purtroppo che hanno messo l'FPS. Fermila nella vostra seggiolona, col VR del vostro personaggio seduto sulla seggiolona. Che figata. Comunque va bene, dai. Intanto andiamo avanti, cerchiamo di spremere qualcosa fuori da questo gioco e via. E comunque spererò di riuscire a fare un po' di materiali per continuare gli upgrade di queste armi, queste armature, ma devo essere sincero, a me personalmente sta un po' annoiando già questa cosa, dopo già una settimana ne ho. Perché non c'è uno scopo, io non ho uno scopo qua dentro. Il discorso, mi sono interrotto prima, il discorso prima delle carriere. Cioè, voglio fare il contrabbandiere, voglio fare questo, investirò del mio tempo personale nel portare avanti la mia carriera all'interno del gioco. Mi sono allenato anni a riprodurre la fagiolata del primo film con ottimi risultati. Yeah, beh, chi è che non l'ha fatto? Cipolle a go-go, fagioli borlotti, un po' di concentrato di pomodoro, chili e poi non lo so. E non lo so perché chili e non lo so. Comunque, la cosa bella di Elite era proprio questa. 30 km ho fatto il drop, che schifo me. Quindi dai, motori a go. E quindi, cioè, la cosa bella di questi giochi è poter creare la propria carriera dentro. Sono un trader, sono un esploratore, sono un contrabbandiere, faccio questa cosa, aiuto un amico, aiuto un sistema. Hai questo problema, ti aiuto io, tranquillo. Hai quell'altro problema, avere un ruolo, una carriera all'interno del gioco è figo. Investite in questo, ok? Dateci un motivo per cui io vado a fare certe missioni sui pianeti. Entro, parlo col barista in base alla mia reputazione di, ok? E la mia reputazione, il mio allineamento con la fazione, tutte quelle varie menate là. Ok, posso ottenere delle informazioni, delle altre informazioni, posso commerciare certe cose, magari inizio a lavorare per fare delle missioncine easy per uno dei cosi lì, quello poi mi dice guarda che c'è quell'altro, e concatenate un po' le cose. Queste sono cose a livello di sceneggiatore barra game masters. Ok, siamo in una trespass zone. Mi sa che questo è un settlement di vecchio tipo, che erano quelli, sì, da andare a vedere con lo Scarab. Sì. Che dite, ci proviamo ad andare a vederli a piedi? Non lo so, non mi dà fiducia questo posto. Vedo tanti satelliti. Sì, questi sono i vecchi outpost da venire qua. Quindi anche qui bisogna fare attenzione perché rischiate di beccarvi gli outpost di tipo vecchio. Va bene, andiamo a Baroness Laboratory, quindi finiamo l'esplorazione di questa cosa. E andiamo a vedere il prossimo punto. Il mio ingrediente segreto è la Q. È la Q. Non lo dirò. Vabbè che resta sulla chat, ma non lo dirò. Non è più un segreto però. Conto sulla vostra discrezione. Saremo discretissimi. Sinceramente non ci ho mai provato a mettere quella spezia dentro la fagiolata. Ma avevo anche provato a fare i fagioli quelli neri messicani. E devo essere sincero, visto che tanto ce la stiamo chiacchierando, parliamo anche di cucina. Dicevo, ho provato a fare i fagioli quelli neri messicani. Ragazzi, prendetevi una pentola a pressione perché vi servono ore per cucinarli. Sono una cosa incredibile. Però una volta che riuscite a farli, hanno proprio il loro gran perché. Ok, a occhio dovremmo essere più o meno giusti. Sì, anche le velocità. No, siamo un po' velocini effettivamente, ma ok, abbiamo recuperato. Ok, e viva. E state attenti a mettere il 75% dei motori in queste discese perché potrebbe essere che sia troppo. Ok, non è brutto sto pianeta comunque, tutto sommato, perché si vedono proprio su Horizon.
non si notava tanto lo scaling delle metto qua. Non si notava tanto lo scaling delle texture quando vi ci avvicinavate. Su Odyssey si nota molto di più, devo purtroppo dire questa cosa. Ok. Ti saranno 2 settimane per digerirli. Sì, i fagioli messicani sono tosti. Sono davvero, davvero, davvero tosti. Allora, andiamo a vedere il Barons Laboratory. Se non troviamo niente neanche qua, vado a prendere una missione. Andiamo a fare una missione. E amen. Ok. Ok, siamo in una zona senza armi. Secondo voi? Ciao Side Effect e benvenuto alla diretta. Buonasera, buonasera, come sono solito dire. Sì, no, si boh. Ok, piano, è ancora troppo presto per dire. È un outpost nuovo? Parrebbe di sì. Ok. Ok, sì, dovrei potermi inguattare qualcosa dentro qua. Proviamo a fare una sneak mission e andare attraverso questo outpost che vedo ha 2 o 3 edifici già esplorabili. Non sembra troppo grande. Lì sembra ci sia uno storage o qualcosa del genere. Ok, vediamo dove posso atterrare qua vicino. Ok, qui. Ok, atterraggio perfetto. Sì, dai, tanto siamo vicini. Quando mangi fagioli alla Bud, la terra non ha bisogno dello scudo magnetico. Sì, sono proprio i momenti migliori. Non tanto la fagiolata, dopo la fagiolata. Infatti ogni tanto quando facciamo le grigliate facciamo sempre molta attenzione ad avere i fagioli con le cipolle a portata di mano. Allora, bevo un goccio d'acqua, ragazzi, datemi un attimo che mi idrato il gargarozzo. Cosa faremo senza acqua? E tra l'altro vi dico anche che la diretta stasera è stata per culo, perché in teoria dovevo ricominciare gli allenamenti, ma no, mi hanno posticipato la prossima settimana e quindi oh yeah, oh. Allora, qui è tutto illuminato, tutto powerizzato. Allora, andiamo a farci riconoscere subito. Scientista 2. Sì, scientista. Ok, un militare 0. Sì, tranquillo, sto fermo, non ti preoccupare. Ok, NPC nella A pose. Questa si chiama posa A, perché ovvi motivi. No. Ok, questo addirittura un livello 3 per entrare. Ok, qui serve un livello 3 per entrare. E... Ok, facciamo la sporca. Senza acqua berremmo il vino. È per quello che non pago la bolletta d'acqua. Allora, c'è un modo di dire a Venezia, tipico proprio di Venezia, non tanto del Veneto, proprio della città di Venezia, e questo modo di dire, cito, dice l'acqua immarcisce i pai. Tradotto in italiano, l'acqua fa marcire i pali, con ovvio riferimento ai pali, le bricole, quelle che sono piantate in laguna dove si ormeggiano le barche. Okay. Tra l'altro dovete fare grossa attenzione a questi pannelli, perché questi pannelli soffrono della fisica. Se li scassate e siete troppo vicini, il pannello si fraccherà nell'alloggiamento e non riuscite più ad aprire la porta. Ciapa. Wow. Ok, questo è un 2. Allora, se mi beccano adesso sono fritto. Non girarti. Ok.
Ah, ok, tanto adesso non sto rischiando niente. Datemi un secondo. Eccoci qui. Che fastidio sta cosa, devo proprio sistemarla. E una volta che l'avrò sistemata faremo anche altre dirette. Visto che mi avevate chiesto una diretta serale di una chiacchierata mentre si gumpla, quindi si costruiscono i robottini, why not? Ovviamente non posso entrare perché non ho un clearance di livello 3, ma se non c'è... No, questo mi vede e mi dice parole. Va bene, andiamo in un edificio di livello 2 e vediamo cosa ne viene fuori. Il problema che cos'è? Che quando ci inguattiamo la roba qui dobbiamo farla sparire praticamente immediatamente. Perché se ci beccano con della roba rubata o con degli oggetti che vi faccio vedere adesso e vi fanno una scansione, siete finiti. Sì, lo stealth mode di Skyrim, sì. Però almeno lì c'erano delle modalità per lo stealth. Cazzuola. Qua no. E hai queste, ci sono questi settlement in cui devi snicare in giro, quindi devi truffaldinamente andare in giro. Ok, allora, lì Breach è una cosa illegale, ne ho comprati un po' per non essere mai senza. Se adesso dovessero beccarmi e farmi una scansione con quel dispositivo lì, sono finito perché mi beccano una cosa illegale. Comunque, andiamo. Sì. E qui si tratta appunto di fare tanto avanti e indietro. Potevo parcheggiare magari l'SRV qua, non sarebbe stata una brutta idea. Ok, non c'è nessuno. Insight Data Bank, Personal Computer, Infinity. Vabbè, mi inguatto tutto. E adesso evito di andare avanti in giro per la base. Perché ho anche notato una cosa, che quando vi rubate delle cose, gli NPC di guardia vi scansionano con più frequenza. Per qualche motivo sembrano sapere che voi avete qualcosa di illegale addosso. Quindi bisogna farci un po' di attenzione. Se ti inguatti la roba... Dopo proviamo. Dopo provo a vedere se posso mettere della roba a terra. Anche qua. Faccio prima fare board e disembark che non altro. E lo faccio anche perché così mi vado a prendere questo. Che così me lo tengo vicino alla base, vicino alle porte e via. Sì, esatto, Nemo, finché non resetti la base la roba dovrebbe rimanere lì, ma non ne sono 100% sicuro, anche perché non ho fatto grandi prove su queste cose. Le sto provando un po' così, online e in live. Ok, allora adesso ci siamo fregati guardate gli FPS, 20. Ok, io adesso ho una clearance di livello 2. Ah, ok. C'è qualcuno qua intorno? No, ci sono un paio di stivali che non posso rubare. Peccato. Che brutte ste riflessioni, sono proprio posticce e artefatte. Ah, però posso rubarmi le granate senza nessun problema. Vedete che non sono illegal? Cosa troviamo qua? Metal coil, non mi interessa, non vado a rischiare per questi materiali che trovo facilmente anche da altre parti senza grossi problemi. Aspetta un attimo, c'è qualcuno qua? No, ok.
C'è ancora qualcuno qua? No. Vediamo che dati possiamo... Per qualche motivo questi dati... Un attimo pulisco un po' il mouse perché non lo sento fluido come dovrebbe essere. Come dicevo, per qualche motivo alcune tipologie di questi dati servono per ingegnerizzare o fare cose, non è una cosa assurda. Allora, fai come quando vogliono far entrare le cose negli stadi gettandoli dentro da fuori, ancora ci si chiede come facessero a far entrare un motorino a pezzi, un pistone alla volta. Ovvio, 2 granate non si negano a nessuno, esatto. Sembra che al posto del vetro e finestre ci siano bolle di sapone. Sì, sto ancora scaricando dati. Mamma mia, hanno le connessioni 56k, ste basi. In Bluetooth versione 1. Ok, sì, ecco qua. Hanno voluto fare un po' l'effetto riflessione, ma se non lo facevano più leggero, sarebbe stato molto meglio. Ok, non vedo perché devo andare a prendere queste cose illegali qui che in giro per gli altri posti. Ah sì, tra l'altro proviamo un attimo a fare una cosa, visto che mi sono imbottato 2 cose. Ok. Ecco, per entrare nel backpack. Drop item. Ok. Ah, eccolo là, viene lanciato. Sì, ricorda molto Skyrim o Fallout quando lanciate per terra le cose. E quindi lui se ne sta lì. Il problema che cos'è? Che ho il mouse che mi scatta sotto la mano, non so perché c'è qualche schifo sul tavolo. Dovrò prendere un mouse mat prima o poi. Comunque dicevo, il problema che cos'è? Che ora che lo fate vi hanno già ben bene che beccato. Allora, visto che io qui ho messo questo coso apposta, cosa si fa? Board, quindi mi libero l'inventario di tutto quello che ho preso su. Piano. Allora, res mi dà un buon sentimento il building con scritto res. Esattamente, perché i ragazzi di Pornhub, sappiatelo, adesso stanno lavorando insieme all'INPS per sistemare gli accessi e mettere in sicurezza il sistema. Questo è un po' un meme del periodo Covid, quando l'INPS fece quelle boiate assurde che secondo me doveva partire anche qualcosa di più di una semplice bacchettata sulle dita. E i ragazzi di Pornhub, proprio i tecnici di Pornhub, si resero disponibili a dargli una mano a gestire la sicurezza del sito dell'INPS. È successo anche questo. Nel mondo dell'internet questo e altro. Ok, comunque dai, andiamo avanti, cerchiamo di inguatarci qualcos'altro. Questo è un livello 3. Ok. Ma è dentro la base e non posso scansionarlo. Questo è un livello 1. Tranquillo, sto fermo, non mi muovo. Tanto... Perché? Perché? Scusa? Non gliel'avevo fatto fuori lo scudo? O non avevo lo scudo? Ma che palle. Ok, allora, devo già curarmi perché mi hanno mezzo ammazzato. Ok. Non chiedetemi cos'è successo perché non lo so. In teoria quando sono entrato nell'SRV... È esploso da solo o l'ho fatto saltare io? Ecco, c'è il mio SRV in mezzo ai maroni, ovviamente.
Ok, i tetti saranno i vostri migliori amici. Se non ci sono passerelle che portano gli NPC qua sopra... Ok, dicevo, se non ci sono passerelle che portano gli NPC qua sopra, andate tranquilli. Che non vi succede niente. Ok, visto che ci siamo, volevo provare anche un attimo una cosa. Se hanno sistemato il discorso del colpo in testa barra colpo al corpo. Allora, con gli scudi forse non c'è differenza, però mi piacerebbe trovare un nemicoide con cui provare. Ok, ne abbiamo uno qua. Allora, vediamo. Colpo in testa, quel tantino. Colpo lì, gliene ho tirato via di più, quindi... Gli scudi non cambiano. No, dove cazzuola vai? Che devo fare i test. Ok, ti sparo sui piedi. Ok. Ok, adesso vediamo sparandogli sui piedi quanto gli facciamo di male. Ho sbagliato a tirare la granata. Ok. Devo muovermi perché sto finendo anche l'energia. Ma che palle! Ok, allora facciamo fuori prima questo perché questo fa più danni dell'altro, decisamente di più. La miglior difesa è l'offesa e offendiamoli a tutto spiano. Ok, dovrebbero essere finiti. No, sto cacchio che sono finiti. Io sto finendo le armi, però posso fare così. In teoria sì. Ok, adesso sono diventato wanted perché ovviamente ho fatto casini qua dentro. Au. E per aver fatto casino ovviamente mi si incazzano. E allora, visto che ci siamo, mi vado a inguattare anche il power regulator della base. Ok, ho visto un attimo la cabina di regia di YouTube sbroccare, ma vabbè. Ok, ho una local bounty. Io vi dico sinceramente, non mi interessa proprio più un cacchio che divento ricercato o non ricercato, non me ne frega proprio più assolutamente niente. Guardate. Ok. E quindi... Oh. Oh, devo andare sulla console e fare... Ah. Sono solo un livello 2, devo livellare. Questo cos'è? Un 3, ok. Ok, adesso posso fare questa cosa. E vaffanculo a tutti voi. Che se vi servono power regulator, anche questo è un buon modo. Vi trovate un settlement così, magari questo è anche easy da fare. Venite qua, gli guardate il power regulator, ve ne andate da sto sistema, ve ne sbattete delle bounty o quello che sia e via. Cosa abbiamo? Building schematics, non male. Ionized gas, ionized gas.
Vabbè, ci sta. Il problema è che estrarre un power regulator ci mette più tempo che non arrivare ad Aton Orbital. Sì, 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 la sirena è veramente fastidiosissima anche, assolutamente. Ok, un altro po' di materiale. Ok, mentre il power regulator viene fuori andiamo a vedere se possiamo andare a inguattarci un altro po' di roba da un'altra parte. Sempre che... Ok, quello non me l'aspettavo sinceramente. Mi ha anche fatto un po' di male e visto che sono vicino a dei medikit vado anche a curarmi. Via. Qui l'ho rischiata grossa, eh. Avevano detto che avevano migliorato l'IA degli NPC, ma... Wow. Tutto sommato qualcosa è cambiato effettivamente. Ok, perché qualcosa è cambiato. Sono semplicemente diventati più fastidiosi. Ok, come faccio a sentirli qui nello spazio? Wow, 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 piano, un altro colpo e mi fa fuori, eh. Sono diventati più precisi con la mira, sti cacchioni qua. Cazzuola. Au! Non ci posso credere. Ricominciamo. Continuo. Perché? L'SRV per terra, forse? Probabilmente. E avanti. La sirena dell'allarme sembra una mucca partoriente. Sì, abbastanza, non è che sia il top del top del top. Comunque, vabbè, ragazzi, questo è un po' il game loop. Se avete le missioni, fate le missioni. Se non avete le missioni... Ok, no. Ma scherziamo, ancora sta menata. Welcome to Apex Interstellar. Where can we take you today? E qui farò i 100 light years con l'Apex e Enco. Allora, una cosa interessante. Ok, non c'è niente qua, non c'è niente qua. Cioè, se non posso fare niente, non mettetemi sta roba. Vabbè ragazzi, su questo andiamo a chiudere la diretta perché sono miserie che si commentano da sole. E amen. Allora, vabbè, abbiamo l'Human 16 qua. Drop off point not set. Select drop off point. Ok. Vabbè, è un sistema militare con degli outpost abbastanza vicini. Però sto pensando una cosa. Sapete che bisogna fare i 100 light years con gli Apex? Quanto distante è questo? 82. Prendo un sistema militare qua. Ah, sono out of range dello shuttle. Però potrebbe essere un'idea quando morite
vi fate Temba. È un buon modo per esplorare le cose, questa cosa qua. Che figata. Andate su un outpost, fate casino, vi fate beccare, accopate un po' di gente, diventate cattivi, vi buttano qua dentro, oppure vi selezionate l'Apex da qualche parte e potete esplorare veramente una marea di roba. Will that be everything? Davvero interessante sta cosa. Non voglio andare a Zendaglia. Dai Q. Ea! Ea! Andiamo Ea, cosa c'è? Ea. Where do you want to go today? With the largest shuttle fleet in the core systems, Apex Ok. Oh, c'è un sistema con un nome decente. Sopdu. Perfetto. Aldo, Giovanni e Giacomo. I sardi. Sopdu. Ok, quanto distante è? 51 light years. Andate a fare casino pure qua. Fate la stessa cosa e avete fatto i 100 light years di Apex. Nel frattempo andate a fumare una cicca. No, non fumate perché fa male. E vi andate a bere un caffè, a fare no, che brutto sistema. E dicevo, vi andate a bere un caffè, andate a fare qualche altra attività. Tornate indietro dopo una decina di minuti e dovreste essere arrivati completamente in automatico. Questo quanta distanza è? 27, troppo vicino. Temba. L'abbiamo già visto prima il sistema di Temba o sbaglio? Che poi è assurdo perché se... Vabbè. Select drop off point. Come siamo messi qua? No, non mi piace. Se faccio back, come vedete, invece di rimettermi dove stavo selezionando le cose, mi rimette al punto di partenza. Oh yeah. Vabbè, proviamo a selezionare un sistema con una sigla invece che con un nome. Beh, vediamo questo sistema. No, non mi piace, però c'è... A quanta distanza è? Troppa. È tutto, e alla fine è tutto un trial and error. Si clicca finché si prega Dio di trovare, ecco, un sistema tipo questo. Ah, un sistema tipo questo, dove potete farvi lasciare giù. Per esempio qui, perché no? Wonderful. Your shuttle. Have a good Sì, trip. bla bla bla. Ok. A sto punto, moruti per moruti, a sto punto facciamo una boiatazza del genere e siamo a posto. Che dite? Potrebbe essere interessante. Comunque quello che vedo è che alla fine, dopo un'ora e 22 di struggling, di ci provo, materiali ottenuti quasi un cacchio, dati ottenuti quasi un cacchio, cosa... Ci sono giocatori che nello stesso tempo si fanno una marcaterba di materiali perché ormai hanno imparato il game loop, hanno trovato già i loro sistemi dove andare a fare le cose. Ben per loro, io da giocatore assolutamente normale e mediocre sto impazzendo. E capisco perché alla fine sarà un grosso problema questa cosa qua. Sarà un grosso problema questa espansione. Questa espansione darà un altro taglio netto alla player base. Un giocatore normale, average player, a un certo punto là da su rimarrà, magari a chi piace fare esplorazione, che ha già l'esperienza con l'esplorazione. Tutto il resto sarà una fanbase estremamente dedicata di zelotti invasati, scusatemi, perché a sto punto rimarranno solo quei giocatori lì, perché un giocatore normale non vedo come possa divertirsi a fare qualcosa qua dentro. Io, che ormai sono tornato a essere un giocatore normale, non sono più un giocatore top, guardate che roba, ok, oh, adesso dovrei riuscire a fare, dovrebbe riuscire lì a fare il jump, ok, io da ormai giocatore normale non vedo perché devo impazzire una settimana di game loop assolutamente monotono, ridondante, fine a se stesso,
per tirare 4 madonne, perché dopo muori e via discorrendo. Allora sì, ok, abbiamo scazzato alla grande in quel settlement, per carità, niente da dire, non dovevamo fare, bla bla bla, eccetera eccetera eccetera. Però anche a fronte della gestione dei crimini all'interno del settlement, dai, ci guardiamo anche una stella di neutroni, mamma mia, ho le retine fucilate. Vediamo come si comporta adesso l'IA davanti a una stella di neutroni. Sono davvero curioso. Si è impiantata l'IA? Esatto Andrea. Il tempo dovrebbe premiare. Ovviamente il pro player è super dedicato, sa tutte le minime cose. Ok. Pazzesco. Cioè l'IA non sa gestire questo caso. Chiamiamola IA. Ok, Prepare to jump. Si vede che può farlo. Magari stava aspettando il cooldown dell'FSD. Ah, ok, forse era il cooldown dell'FSD. Vabbè. Ok. Vabbè. È andata così. Alla fine ce l'ha fatta a partire. Comunque, per dire sì, il tempo dovrebbe premiare. Allora, noi tutti investiamo del tempo dentro questi giochi. Il nostro tempo è prezioso. Soprattutto, adesso, ovviamente parlo per me, ma parlo per tutti voi, ok? Dopo, eventualmente, bacchettatemi sulle dita se dirò una cosa che non vi va bene. Il nostro tempo è importante. Io ho una valutazione inestimabile del mio tempo, soprattutto fuori dal lavoro. Quando sono al lavoro, il mio tempo viene valutato in X lavoro che faccio. Il tempo che decidiamo di dedicare all'interno dei giochi è una nostra decisione. Potremmo fare milioni di altre cose e diciamo e decidiamo di dedicarci al divertimento. Paghiamo delle cifre che non sono esose, per carità, per poterci divertire. Tutto quello che N giocatori mettono consentono a queste aziende di fare questi giochi. Questi giochi dovrebbero rispettare di più il nostro tempo, perché questa cosa non è divertente, questa cosa è un ladrocinio. Ok, ciao Ray, benvenuto. Purtroppo arrivi un attimo in chiusura, per ricapitolare. Ci hanno scassato su una base, ho dovuto prendere l'Apex e adesso sono qua che aspetto di ritornare su un altro settlement per cercare di tirarne fuori qualcosa. E Andrea, sì, il rischio di venire vaporizzati dentro un Apex c'è ed esiste, perché non penso che tutti i casi siano stati gestiti o cosa, perché ovviamente può succedere di tutto. Quando succederà magari poi li sistemeranno. Per il momento siamo ancora vivi e ce la stiamo facendo. Sembrano fatti di plastica i personaggi. Vediamo. Ok. Allora, più che altro le proporzioni del personaggio sono assurde. Se guardate che testa che ha rispetto al resto del corpo. Ci sono proprio dei problemi sulle armature. Mamma mia. Comunque, per dire, cioè, ciao Mirko, benvenuto, sto per atterrare a Socoforo Tora Foundry e vediamo cosa succederà. Comunque, il discorso che cos'è? Il discorso che il nostro tempo è importante e se decido di dedicarlo a questo gioco, in 2 ore di gioco magari non ottengo tutto, però spererei almeno di fare qualcosina, non il niente assoluto. Se sono su una base che mi beccano con un prodotto illegale, perché tutta la base deve arrivare e spararmi fuori? Fatemi pagare una multa, consegno il materiale illegale e vengo invitato a lasciare la base. Fine. Onesto, semplice, ok, e corretto nei confronti dei giocatori. Se apro il fuoco, allora sì,
a quel punto lì mi vaporizzano. Per carità. Ok? Bene. Che siamo tutti in una simulazione, forse quella era un'altra cosa. Beh, ci sono alcune teorie strane della fisica quantistica che teorizzano la natura simulativa della nostra realtà. Non è così improbabile la cosa. La statistica ci insegna che ogni evento, per quanto poco, ha una sua probabilità. E quindi l'impossibile non esiste, ma esiste semplicemente l'estremamente improbabile. Ovviamente la probabilità, per esempio, che io adesso, facendo così con la mano, passo attraverso la penna, sono talmente basse che sono estremamente improbabili, tipo una su qualche su qualche 10 alla meno 50 o qualcosa del genere. Però non è zero. Dai, fammi uscire. Ok, quindi l'Apex a questo punto ci ha sgarugnato giù su questo settlement. Vediamo cosa troviamo e vediamo se possiamo anche inguatarci qualcosa. Tanto a sto punto ci hanno già fatto saltare il cervello prima, in una maniera molto truffaldina secondo me. A questo punto potrei anche richiamarmi la nave, ma boh. Vediamo qui cosa troviamo, se troviamo, cosa troviamo. Ok, beh, delle energy cell, va bene, almeno sappiamo che sono lì. Faccio un giro veloce di questo settlement e vediamo cosa ne tiriamo fuori. Sei incappato nello spazio-tempo dei develop. Sì, ma mi sa che vivono in una bolla tutta loro, quei dev. Ma più che altro non sono i dev, sono i decision maker che purtroppo dicono: oh, che bello, c'è il Battle Royale. Scusa? Che tuta ho? Ok, vedo il backpack. Non è che ho cambiato tuta per sbaglio prima? Non ho più niente di mio. Che cazzo? Calma. Calma. Beh, considerando che è un peer-to-peer, potrebbe anche essere che qualcuno dentro quell'azienda stia giocando ad Elite. No, come dicevamo prima, non è così improbabile. Mi sanno un po' di quelle persone col "ma sì, va bene così", molto facile. E più che altro, secondo me, sai cosa? Vogliono fare delle cose fighe. L'impegno c'è, la voglia di fare una cosa figa c'è. Il problema è che non capiscono una cosa, che non è intelligente mettere 70 multitool, ok? Un attimo che li metto giù. Non è intelligente mettere 700 multitool, ok? È più intelligente mettere dei loadout con degli slot. Quindi ho un'armatura che fa più questo, che fa più quello, che ha più spazio o meno spazio per i tool o quello che sia, più dei tool standard che hanno tutte le tute, semplice e via. È più difficile fare una cosa semplice e lineare che non una cosa ipercomplessa e ipocriticamente cervellotica e inutilmente macchinosa e complicata. Almeno questa, diciamo, un po' la mia idea. Cannot recall ship not in range. Cosa? Non posso neanche suicidarmi? Ma stiamo scherzando? Tra l'altro, avete notato che l'ossigeno non cala mai? Dovevo fare il dismiss ship prima. Pollo io. Beh, così state provando l'ebbrezza del tempo che questo gioco ci ruba
a fronte di sono morto perché ho scazzato su un settlement. Dai, incazzati con me. In teoria potrei però esaurire... Sto pensando, potrei esaurire l'energia della tuta. Muoio, mi suicidio e via. Mi suicidio il personaggio. Che non ho capito poi perché mi si deve sporcare la visiera con questo overlay assolutamente orrido. Perché ho camminato un po' su qualche sasso. Quindi io adesso dovrei chiamare un Apex. Per farmi portare via da questo sasso dimenticato da Dio. Stay there, Commander. I'm warning you, stow your weapon. From now on, stick to the rules. Ma ce l'ha l'elmetto o no? Hold on, Commander. Scan detected. Ma... I thought commanders always respected the law. Get going. Nessuna animazione facciale, avete notato? Move. Mi dice, ma stai un po' andando... No. No, non devo tirare i pugni ai muri. Ma... Quindi ok, praticamente mi sono fatto trasbordare su un settlement dove non ho armi, non ho un cacchio, non ho neanche praticamente la mia tuta. No, infatti, guardate, sono con la... sono col pigiama. Ok, mettiamola così. E allora guardate. Ma vaffancucchio. Ho una pistola di base che non fa nulla di danni. E andiamo a finirla qui. Proprio basta. Ok, basta. Io sinceramente sto cominciando a essere abbastanza frustrato da questo gioco. Un'ora e mezza per non combinare niente. Ok, sto provando a vedere alcune cose, sto cercando dei game loop, alcuni li ho già trovati, altri no. Ma se devo anche, cioè un'ora e mezza, quanto è che siamo? Un'ora e 37 e abbiamo combinato il niente. Ok. Vediamo dove mi redeployano. Faccio prima far così. Lo sguardo di quell'NPC che si chiede che cacchio stai facendo. Beh, esatto. Oh, la nostra bella cella. Ci mancava un po', no? Pensavo che l'avessero tolta questa menata, che magari andavamo solo a pagare una fine ed eravamo a posto. Welcome to Apex Interstellar. Ah, Where can we take you signore today? santissimo. Allora, vediamo dove abbiamo una nave. A Ceri. Ok. Select a drop off point. Founded in 3222, Apex Interstellar Transport is the largest shuttle Quindi potremo in teoria farci riportare a dove eravamo prima. throughout the core systems. Perfect. I've confirmed your flight. Have a good trip. Vabbè, e facciamoci riportare dove avevamo la nave. Anche qui, perché e poi spazio? Fatemi fare E due volte e amen. Cioè, nave, piccole cose, piccoli dettagli, ma fanno capire tante cose. Come su Guild Wars 2 per esempio, ok? Ci sono anche lì tanti piccoli dettagli che mi hanno proprio un po' scottato, che mi hanno fatto capire che proprio dentro queste compagnie ci sono persone che prendono, che sono nei piani decisionali, che non sono dei giocatori. E si nota. Sit back, relax, and enjoy the journey. Ceri a Ceri e c'è la nave, pessima questa.
Io sto giocando come in Horizon. Side, guarda, se non ti interessa fare potenziare le armature, potenziare le armi, che sono cose fine a se stesse, perché alla fine sono completamente fine a se stesse come cose, caricate Horizon, restate su Horizon. Il motore è più leggero, tutti questi famigerati update grafici strafighi, sinceramente non li ho visti. E più che altro ci sono tante cose più fastidiose. È vero, sembra i confini della realtà. Okay, preparing to jump. Ah, fly. Ok. Anche adesso, per esempio, potrebbe essere stata una bella cosa avere una cabina dentro una nave taxi dove magari andare in giro. No? Ho visto un'intervista a Braben, mi pare, se non mi ricordo male, nel 2012 aveva detto che avrebbero fatto gli interni delle navi nel 2012. Che anno è oggi? 2021. E quando scendiamo a terra l'avete visto. Vabbè, comunque. Oh, CDP, CPD. CPD. Sì, è rappresentativo. Cioè le dinamiche delle Space Legs ancora non mi prende. Ho fatto giusto qualche materiale ma nulla di che. Lo so, sì. Concordo perfettamente con te, Side. Ho provato a fare varie cose, ma sinceramente... Ah, ok. Riusciamo a leggere questo messaggio? Allora, invitation from Domino Green. Vabbè, sono in power play ma non lo sto minimamente cacando. Ah, devo aver fatto i 100 light years con... Andiamo a vedere Domino Green cosa mi dice. Un cacchio, perché... Un cacchio. Guarda, Side, finora, sinceramente, come parlavamo anche un attimo prima, Odyssey sembra, cioè le Space Leg di Odyssey sembrano quasi praticamente un gioco a parte. Sono completamente scollegato da quello che è Elite Co. Ah. Ok. Devo fare almeno i 100 light years, bene. E adesso 2000 light seconds per arrivare là con l'Apex. E nel frattempo, grazie a Dio almeno siamo qua in chat, ci facciamo due chiacchiere. Se io stessi giocando senza la diretta, lascerei proprio qua il PC così. Ciaone. Me ne vado via e vado a fare altro. Non lo so, magari... come dicevamo l'altra volta, mi diverto a fare queste cose. Vi faccio vedere una chicca. Datemi un secondo. Eccoci qua. Questo mi è arrivato un po' di tempo fa. Qualche tempo fa. Siete pronti? E vai, non vedo l'ora davvero di montarlo questo, ancora più dell'altro. Sto cercando lo 01 da qualche parte. Guardate quanta roba. Scatolone di roba. Mega manuale di istruzioni, ed è proprio un libretto questo di qua, e tanto divertimento. Quindi questo potrà essere un hobby che ricomincio a fare mentre gioco ad Elite. Allora, hanno massacrato Murray per molto meno e dopo anni ancora non gli perdonano, nonostante tutto il quantitativo di aggiornamenti di No Man's Sky gratuiti che hanno reso parecchio... Allora sì,
Diciamo che No Man's Sky sugli ultimi aggiornamenti non mi sono piaciuti più di tanto e ho anche detto basta, quel gioco non lo tocco più. Però, nonostante che il gioco inizialmente fosse catastrofico, pian pianino hanno rifinito, aggiunto, messo, e c'è stato un periodo in cui quel gioco è stato anche divertente. Tuttora, se iniziate a giocare, avete tante cose da fare, ma lo stanno ancora migliorando. Adesso avete le hub mission, pian pianino, e non hanno più chiesto un soldo a nessuno. E allora, come fa No Man's Sky a fare tutta questa cosa senza chiedere più soldi a nessuno, senza market shop, cose del genere, ed Elite, che ha il cash shop, che ha chiesto i 30 e passa euro di Horizon, i 30, quasi 40, 35 euro di Odyssey e tutto il resto, a farci giocare a questa meraviglia di cosa, no? Ok? Allora, torniamo sulla chat. Mi piace l'idea dell'FPS, ma non a questo livello, mi scade molto, vero, ok? Ma anche sui danni, sì. Un omino abbatte navi e SRV non è così che funziona. Esatto. Io posso prendere a pugni una nave e farla saltare per aria a pugni. Ho visto succedere anche questo. Potete prendere a pugni una nave e farla saltare per aria a pugni. Potete sparare con un fucile a pallini alla nave, perché le armi che avete rispetto a una nave spaziale sono fucili a pallini, e fate saltare per aria la nave. Mi è successo in diretta qualche tempo fa. No, non funziona così. Roba seria, pensaci alla live per montarlo. Sì, dai, guardate, appena mi arriverà la cam il mese prossimo, che farò l'ordine col prossimo stipendio e via discorrendo, potremo fare magari un piccolo appuntamento ogni tanto del montaggio di quell'Evangelion Unit 00 in RG. Davvero un gran kit. Il giorno in cui riuscirò a mettere le mani su uno 01 sarà un gran giorno. Purtroppo ce ne sono pochi, sono difficili da trovare e costano un fracasso di soldi, quindi quello mi è andato anche abbastanza bene. Sì, infatti, perché se devo giocare gioco ad un gioco, ma se mentre gioco ad un gioco devo fare altre cose perché il gioco si piazza lì a fare le cose sue, che cacchio di senso ha giocare? O sbaglio? Bene, allora adesso posso richiamare la mia nave? Parrebbe di sì. Ok, sono ancora con la... sì. Ok, e adesso finalmente dopo ben 20 minuti, vabbè che ho fatto una puttanata prima, vabbè, ma... ok, però almeno 10 minuti, un quarto d'ora lo sprecate se morite in quella condizione in cui sono morto io prima. E in sti giorni è uscito un aggiornamento che ha implementato il DLSS e è migliorato graficamente. Ragazzi, sì e no. Non ho neanche il tasto per l'autorun. O c'è un tasto per la corsa automatica? Senza che sto qua a premere il bottone. Dovrò impostarmi una macro o qualcosa del genere, che sta tastiera non le ha le macro. Ah, signore. Comunque, tra l'altro, adesso tanto per parlare di cose mentre raggiungo la nave, ho dato un occhio all'Unreal Engine 5. Se passate su Discord, nel canale generale lì nel progress bar, ho messo qualche link a qualche video interessante di questo motore. Ciao Walter, benvenuto, ciao anche a te. Ci stiamo provando a tirare fuori qualcosa da sto gioco. Visto che dai, tutto sommato ho ancora un po' di tempo, dai ragazzi, dicevo, No Man's Sky è uscito l'aggiornamento non Elite. Sì, No Man's Sky hanno fatto vari aggiornamenti. Ok. E invece qua ci troviamo con sta roba. Quasi quasi, non lo so, mi ero ripromesso di non rientrare in No Man's Sky, perché sinceramente mi aveva fatto un po'... non mi era piaciuto, mettiamola così, e l'update che hanno fatto con i pet, perché ho visto un gioco andare in full Tamagotchi mode, e non... ho detto... Però ci sono tante altre cose che sinceramente forse vale la pena di provare.
Allora, a questo punto andiamo a prendere una missione a Airport, torniamo nel porto, e mentre andiamo nel porto andiamo a sistemare i loadout, perché... Ok, forse potevo caricarlo anche prima nell'Apex e non l'ho fatto. Ok. Sinceramente avrei velocizzato anche questa fase qui di allontanamento planetario. Vabbè, la parte di simulazione, tutto il resto, eccetera, eccetera, ma torniamo al discorso che... E tra l'altro devo anche rientrare un attimo a Star Citizen per vedere in che status è quel pseudo progetto, chiamiamolo così. Non ho sentito grandi cose ultimamente, ho visto una nuova release, l'ennesimo update e tutto il resto, però alzo le mani, non so ancora come sia messo. Comunque ci sono molto deluso e critico perché su un simulatore con una galassia 1-1 era un sogno, sì, anche per me assolutamente. Sto facendo il pelo a questo... non mi sono neanche accorto che guardavo la chat. Ok. Giusto per dire. Ok. Eh sì, guarda Side, assolutamente d'accordissimo. Ma Elite è stato un gioco che è stato meraviglioso per tantissimo tempo. Mi sono divertito un sacco a fare tante cose, la galassia era enorme, tutto quello che ci andava dietro. Il problema è che come l'hanno trattato è stato molto deludente. Potevano fare un gioco che ha delle potenzialità veramente spaventose, ma delle potenzialità. Il problema è che chi è seduto sulla seggiolina a prendere le decisioni di come vanno fatte e di cosa va fatto non è un giocatore, non gioca, è un finanziere praticamente, è un finanziario, un banchiere che conta i soldi, guarda i dati di marketing e dice che figo, questi hanno fatto questo e guarda quanti soldi hanno fatto, questi hanno fatto quello, c'è tanta gente che dice che è bello, dobbiamo farlo anche noi. Secondo me, ecco, temo questa cosa qui. Purtroppo questo andazzo lo vedo su tantissimi giochi e su tantissime case di sviluppo. Dovete rendervi conto che chi deve prendere le decisioni deve essere una persona che gioca, che ha giocato, che ascolta la community, che ha fatto i test, che ha il gioco installato sul suo computer e che ci gioca. Deve essere una persona che ha passione, deve essere una persona che comprende l'ambiente e l'ambientazione del prodotto che sta gestendo e che ha rispetto soprattutto per noi che siamo i clienti e i consumatori, siamo quelli che alla fine mettiamo il soldino. Perché se noi non giochiamo il tuo gioco, tu puoi avere tutte le carte che vuoi davanti, puoi avere tutti i dati di marketing che vuoi, prese da Dio solo sa dove, ok? Ma il gioco ti resta vuoto. È quello il discorso. Tu non guadagni e noi andiamo a giocare a qualcos'altro. Pace. Giusto? E a me dispiace tanto perché Elite ha delle meccaniche molto belle. Ed è anche divertente in alcuni aspetti. Ci sono delle belle cose da fare qui. Esplorare i pianeti, per esempio, se siete il tipo di esploratore. Il trading non è brutto. Poteva essere potenziato ancora di più. Hanno messo il contrabbando. E potevamo avere una rata di contrabbandieri, me compreso, qua dentro questo gioco. Con senso di esistere, visto il background simulation, e ancora più senso di esistere con le Space Legs. E invece, tante occasioni sprecate. E sì, dà proprio, come dici te, Side, dà proprio fastidio. Comunque dai, tanto andiamo a parcheggiare la nave nella nostra solita operazione di docking. Ho chiesto il pad, sì, 22. Ah, 22, bello, mi piace il numero 22. Va 22, dov'è? Eccolo qua. Per esempio, un'altra cosa, piccola cosa, colorate di verde
il landing pad assegnato e magari mettetemi una freccina che mi dà un'indicazione di dove devo andare, che non devo identificarlo visivamente. Siamo nel 3300. Piccole cose che verrebbero sistemate se chi prende le decisioni ci giocasse al gioco. Ah, ok Nemo, grazie invece, anzi grazie a te per essere passato, per i saluti e per il tuo contributo, per aver portato te stesso nella chat. Grazie, dai, ci vediamo alla prossima. Tanto, madonna, 2 ore, siamo 1 ora e 54, ho combinato niente in game. Ecco, andiamo a disimbarcare e dopo tra un po', sì dai ragazzi, è ora di andare a letto. Quindi per questa diretta direi che ci siamo. Nemo, grazie ancora e alla prossima ragazzi. Andiamo a vedere un po' di missioncine, cosa ci offre questo sistema militare. Speravo di poter trovare qualche settlement militare dove fare un po' di farming, ma così non è. Ci sono barzellette come i bonus per i pianeti inesplorati. Io purtroppo non ho mai fatto granché di esplorazione, ho messo anch'io la bandierina su qualche pianeta, ma non sono mai stato un grande esploratore qui dentro, ho sempre preferito dare la priorità ad altri aspetti. Cacchio, dammi 10 milioni, no? Beh sì, l'ho scoperto io, sono stato il primo io a mettere la bandierina e tante volte ti danno 1000, 2000, cos'è che ti davano. Ciao Morris, chiedi scheda video, io sto girando tutto con una 2060 GRTX della Gigabyte, non mi ricordo il modello preciso, ma è una 2060, non è che sia sta schedona allucinante, però è una buona scheda abbastanza solida, dai, tutto sommato, anche se ogni tanto quando arrivo sui settlement gli FPS fanno davvero tanto. Allora, andiamo a vedere support, se mi dà qualche missione di supporto, perché sono le uniche che posso praticamente fare. Come vedete drilling e niente neanche su questo stesso sistema, quindi boh. Guardate, giusto per che sia no, threat level 4 absolutely not, threat level 4, ma se ho appena iniziato, perché mi dai le missioni di threat level 4? Mi darete delle missioni di threat level 2 o 3, no? 4, adesso sto schinciando cose a caso. Synthetics Facility 4, anche questa. Mines Operation 3, Oteros Welcome, non so cosa sia, è un 4 anche questo. Oteros Welcome, un altro 4. Ptazinski Mine, vabbè, lo conosco questo settlement, l'ho già farmato in precedenza. Ok. Tra l'altro non mi serve neanche prendere la missione per lo Ptazinski coso, però io lo accetto lo stesso e intanto mi dirigo là, tanto sarà un posto che devo andare a farmare per le prossime milioni di ore. Perché lì trovo dei materiali che mi servono assolutamente. E poi dovrò trovare i settlement o i posti dove andare a fare le weapon schematics e quelle robe là. Morris, figurati, nessun problema. Seaside, esatto, ti danno proprio 2. Allora, ci sono delle robe che pagano. L'economia dentro questo gioco è completamente sfasata. Ok, missioni di trasporto passeggeri che ti pagano 5 milioni per fare un jump e missioni di combattimento dove devi andare a battere tipo 20 pirati che ti pagano 20.000. Cioè, non ci siamo. Fucili che costano 175.000, un upgrade della tuta che mi costa 600.000, da 1 a 2 mi costa 600.000. Cucuzze di gioco. Oltretutto il farming. Ci sono modi, ok, di gestire la cosa, sia per i giocatori nuovi che per i giocatori di vecchia data che ormai hanno i miliardi. Ok? E dopo è proprio qui, da queste cose, vedete come il decision making, quindi il tizio che ha i suoi schemi in mano e decide come deve funzionare il gioco, ok? Ballando tutto, scusatemi, mi sono perso un attimo, sì, ok, quindi dicevo, è il tizio che decide come deve funzionare il gioco,
Ok, non è un giocatore, è un banchiere, è un finanziario, quello che sia, quello che dicevamo prima, no? Sta mappa. Sta mappa. Ah, avete visto che mi ha loccato, non lo sto cliccando, sto solo girando il mouse. Allora, questa vi dirò, ragazzi, tutto sommato è una bella installazione, si chiama Ptazinski Mine, a LHS 145, in teoria ci potete venire... Scusa? Ci potete venire anche senza la missione, qui trovate abbastanza cose, ci sono un po' di materiali utili al farming per le tute. Ok, mentre facciamo il jump vado a ripristinare la fotocamera. Ce la faccio a fare il jump? Prima di prendermi il mass locked? Sì, bene dai. Bene, bene, bene. Infatti per sto fisso a Rovigo Mines, perché scusami se rido, Rovigo è un posto qua vicino fuori Venezia, andando dopo Chioggia, ecco. Ciao, stellona. Dov'è la mia destinazione? La la. Ok, ci siamo. Sì, sì, sì. Allora, scusatemi, mi si è disconnesso il trabicolo con cui streamo e adesso ho riconnesso tutto. Eccomi qua. Sì, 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 sì. Pure la connessione, quando ho letto il 255 gozzillioni di light second, ha detto ciaone, ciaone, ciaone. Come line with escape vector? Ah. Perché giustamente sono in range di quella bestia lì, no? Ma sì, bruciati nave, cacchio. Ok. Vabbè, errore è stato mio e me ne pago le conseguenze con un po' di moduli bruciati. Sì, dai, poca roba. Poteva andare decisamente peggio. Ok, dai ragazzi, allora adesso metto i motori qui, vado a fare altro. Nel frattempo che la nave arriva a questi 250.000 LS, è un po' una rogna arrivare fin là in fondo. Se trovate dei settlement simili a questi, andateci. Ok, ed evviva. Sì, cioè, sì. E ragazzi, sappiate che io sono stato ad Aton Orbital più di una volta. Ci ho fatto dei bei soldoni con le missioni di trasporto passeggeri all'epoca da Aton Orbital. Era un bellissimo modo di far soldi a FK. Prendevate la nave, la zeppavate di passeggeri il più possibile e vi lanciavate verso Aton Orbital. C'era un trucco che se voi crashavate il gioco mentre stavate facendo il jump, quando rientravate in gioco entravate a un po' più vicini, molto più vicini, però comunque l'ora di volo ve la dovevate fare comunque. Quindi mentre il PC stava lì in bassissima risoluzione a portare la mia nave fino a Aton Orbital, io andavo a farmi veramente i fattacci miei. Ogni tanto buttavo l'occhio se era tutto a posto, arrivavo, consegnavo e mi facevo 100 milioni così. C'è stato anche quel periodo. Capite bene, ragazzi, che chi ha potuto, come me e come altri giocatori, sfruttare queste cose, è riuscito a farsi qualche cucuzza. Ok? Non sono tantissime, perché non posso neanche permettermi
la capital ship, ma neanche se li avessi lo farei, però quando arrivate ad avere quelle cifre lì, ok, i giocatori nuovi non possono sfruttare queste cose perché ormai sono state tutte... Quello che possono fare, l'unica cosa che possono fare per arrivare ai miliardi per le capital ship è deep mining, deep core mining, o fregare il gioco con le wing mission e altre cose. Quindi ci sono degli exploit che vi consentono. Allora, ragazzi di Frontier, sistematela sta economia, datemi la possibilità di fare le cucuzze correttamente, onestamente, io mi diverto di più, ma come io, tutti gli altri giocatori. Comunque vabbè dai, è tardi, ho la testa che frulla, 249.000 light second da fare e non ho niente da fare nel frattempo. Quindi ragazzi dai, altro da vedere non ce n'è, perché finché non arrivo lì non succederà niente. Vedremo nelle prossime dirette cosa riesco a fare, ma non penso che porterò avanti tanto ancora questo gioco. Sto aspettando un altro gioco che mi avevate fatto presente in chat tempo fa, che si chiama Starbase. Altro giochino spaziale che sembra molto interessante, ma oltre quello stavo puntando anche un altro gioco un po' più dinamico e interessante, molto verifaico, abbastanza sconosciuto. Purtroppo ho mancato l'offerta speciale, aspetto gli Steam Summer Sale per vedere se torna in offerta. Se torna in offerta mi ci fiondo sopra, gli caccio la grana e ve lo porto qua in diretta video sul canale di Virus101, perché dai, cambiamo anche un po' genere e cambiamo un po' dinamiche e cose così, mettiamoci su un gioco un po' più divertente e vediamo cosa ne viene fuori e se è vero quello che ho visto online di questo gioco, quindi bisognerà vedere anche quello. Quindi dai, altro da dire non ce n'è. 0007, meglio che vado a prepararmi per chiamare Virgi, perché sennò arrivano le scudisciate e non è bello. E tra l'altro dovrà tornare anche Virgi in diretta su PUBG come mi avete chiesto, e assolutamente all'inizio sì, bello il trading delle merci varie. All'epoca, all'inizio era un'altra delle belle cose da fare. Io mi divertivo nel contrabbando, nel fare i fast landing dentro le stazioni. All'epoca era una cosa divertente, poi è diventata sterile fino a se stessa e non remunerativa. Dopo un po' che fate sempre la stessa cosa vi ci rompete i maroni. Da contrabbandiere era bello magari forzare i blocchi di polizia, avere la nave super veloce con poca roba di altissimo valore ma di altissimo rischio e cose del genere, magari dei moduli che rallentavano la scansione della nave o che nascondevano i contenuti della nave, qualcosina del genere, entrare nei sistemi in base a background simulation che erano magari in lockdown o cose del genere e portare cose che non potevate portare per sbloccare la situazione e interagire col background simulator. Quello è il gaming, ok? E da ex game master, ovviamente per quello che sono riuscito a fare all'epoca, non vedere dinamiche, scenari del genere in un gioco che con un mese di sviluppo potrebbe averle senza nessun problema. Ecco. E su questo, proprio da pirata spaziale, ormai sto diventando wanted ovunque con ste space legs e non me ne frega più niente, sinceramente. E quindi con da pirata spaziale, ragazzi, vado a salutarvi. Vi ringrazio tutti per aver seguito questa diretta in recupero dalla diretta di ieri, che purtroppo non ho potuto fare, e ci vediamo alla prossima. Vi seguo un attimo sulla chat per gli ultimi commenti e dopo andiamo a chiudere, tanto abbiamo ancora 180.000 light years da fare. E sì, Side, assolutamente d'accordo con te, una volta sembrava magico questo gioco e lo era, perché è stato sinceramente uno dei primi giochi spaziali veramente solido, era solido, con tante belle cose da fare e con un potenziale che ci ha illuso tutti quanti. Comunque dai, speriamo nelle prossime patch, non si sa mai, speriamo che si mettano una mano sul cuore e comincino a sistemare queste cose, che comincino a rifare un po' di scenari delle missioni, a dare un senso, perché anche le missioni a piedi non hanno nessun senso, perché io devo andare a fare il restore di un'intera base dove sono arrivati sti pirati, hanno scassato tutto e appena faccio il restore mi spawnano nemici così a caso per ammazzarmi e accopparmi o quello che sia. Non hanno nessun senso, ok? Date un senso alle cose, datemi un perché fare
quella cosa lì, perché allo status attuale è un serpente che si mangia la coda. Faccio cose per fare le stesse cose più velocemente perché posso fare più cose, quindi aumentare di grado, andare su con l'ingegnerizzazione, buttare robe nella tuta e a che scopo? Quindi, e perché cosa fare e perché fare queste cose? Beh, fondamentalmente per provarle, vedete come sono, vedete come vi ci trovate, cercate magari di fare un paio di upgrade alla vostra tuta, alle vostre armi, magari trovate delle armi che vi piacciono un po' di più anche di quelle che mi avete visto usare, ce ne sono tante altre, ma all'interno dell'ambientazione di gioco non hanno un perché. Per il PvP a piedi ci sono milioni di altri giochi in cui posso andare a fare PvP a piedi in un gioco fatto bene. PUBG, Fortnite a chi piace, Overwatch, Quake 3, Quake Champions non lo considero neanche, Unreal Tournament, quelli vecchi, quelli belli o cose del genere e via. Sì, sono un po' critico, perdonami Morris, però purtroppo mi ha scottato un po' questo gioco. Ci sono tantissime cose belle su cui mi sono anche divertito, ci sono anche delle cose in cui mi sono divertito in Odyssey, però mancano di profondità, mancano di quel senso di gaming che uno ti dice cazzo non vedo l'ora di tornare a casa, accendere Elite e perdermi nell'universo a fare cose, a fare trading, a fare questo, a fare quell'altro. C'è questa mancanza di ricompense, questa mancanza di soddisfazione all'interno del gioco e sembra quasi una guerra tra noi giocatori e i dev, e così non è. Non deve essere. Come ti ripeto, da ex Game Master, io devo far divertire i miei giocatori. Nonostante tutto, non riesco a staccarmi. Bravo Morris, beato te, davvero. Ti invidio parecchio, perché la stessa cosa che succedeva anche a me su Elite. Non vedevo l'ora di arrivare a casa, mettere i moduli sulle navi, fittare, trovare questo, trovare quello, trovare quell'altro. Purtroppo a un certo punto mi sono dato una rallentata e ho detto ma perché sto facendo questa cosa? Perché per ingegnerizzare un'anaconda devo perdere un mese in ricerca materiali? Nel 3300 non posso andare a comprarli? Faccio le missioni, faccio i soldi, compro i materiali? No, nel 3300 non posso andare a comprare un pezzo di ferro dentro Elite. E purtroppo espansione dopo espansione, ragionamento dopo ragionamento, qualcosa si è rotto tra me e questo gioco, devo dirlo, assolutamente. So che ci sono alcuni di voi che lo adorano ancora, sono contento per voi. Ci sono delle cose bellissime e divertentissime da fare. Immagino che per gli esploratori adesso sarà una cosa molto bella esplorare i pianeti con l'atmosfera, con tante cose dentro. E sì, per gli appassionati di astronomia è ancora meglio, perché avete la galassia così come è stata descritta dalla NASA, ce la potete navigare dentro ed è una cosa strafiga. Però per altri giocatori di altro tipo come me, che volevano un'esperienza differente all'interno del gioco, da ex contrabbandiere nelle prime versioni di Elite Dangerous base come era uscito, mi sono trovato ad avere una carriera stroncata all'interno del gioco, perché è inutile fare il contrabbandiere oggi come oggi, non è cambiato di una virgola, sono sempre le solite 4H di operazioni che fate, non c'è stato un miglioramento degli scenari di gestione di niente, e quindi purtroppo, per come piace a me, perché poi è un discorso di gusti personali, per come piace a me giocare quello che cerco io personalmente all'interno di un gioco spaziale, Elite nel quel comparto è andato un po' in casino, come diciamo qua. È andato un po' in casino, però chiacchiera che ti chiacchiera. Oh ragazzi, siamo quasi arrivati a Ptazinski Mine e vabbè, perché no? Ah, tra l'altro c'era anche Alfetto online, ogni tanto passa a salutarci in chat, un altro come capitano End esploratore, che penso sia una delle belle cose da fare all'interno di questo gioco. Come dicevo anche, come lo dico sempre, se siete appassionati di astronomia, vi piace esplorare, andare in giro per qua, ci sono dei posti veramente molto belli da vedere su Elite. Vi dà la possibilità di fare degli screenshot meravigliosi e di vedere anche pianeti assurdi. Purtroppo la nuova Planet Tech ha un po' appianato anche questo aspetto.
e molti si lamentavano anche di questa cosa. Io non lo so perché non ho mai esplorato granché, e il viaggio più lungo che ho fatto è stato a Bolla Colonia, Colonia Bolla, ed è stato un incubo per me, e quindi un po' così. I materiali sono un incubo, sì, Side, assolutamente. Matrix, ciao, grazie. Dopo, ovviamente, ognuno poi ha i suoi gusti, ha le sue preferenze, le sue cose, e quindi ci sono delle cose belle da fare comunque qua dentro, ok. E vedo che Andrea va in giro ancora con l'Auler, ottima nave. Io giro ancora con l'Asp Explorer, solo perché ho un po' di 2-3 moduli in più rispetto al Diamond Back Scout, perché sennò girerei con quello. Sì, anche con l'Auler non si guadagna male. Diciamo che se fate le missioni di trasporto passeggeri con questi trabicoli qui potete fare delle belle cucuzze. Sì, assolutamente d'accordissimo Matrix. Ci ha mandato anche delle cartoline meravigliose su Discord che avevamo pubblicate anche un po' di tempo fa. Non ho più potuto portare avanti il discorso delle cartoline. Non ho tempo, però sì, assolutamente dei posti meravigliosi, e sono quelle le cose belle che ha anche da offrire questo gioco. Assolutamente. Purtroppo, per il tempo che io ho a disposizione, per come piace a me giocare, sto avendo dei grossi problemi, mettiamola così. Capisco perfettamente, l'ASP che vedi qui soffre dello stesso problema. Tanti light years di jump, ma se mi soffiano addosso è la fine, è la fine. Ah, però posso andare a parcheggiare qua a The Balboa Hub. Non fate battute, ragazzi. Stavo per farla io, ma è meglio di no. Ok, vado a parcheggiare, più o meno mi faccio il save point, diciamo, che non ho voglia di rifarmi questi 250.000 light years. Sì. L'Asp Explorer, io c'ho un... non riesco a staccarmi da sta nave. L'ho fittata per super velocità e super jump range, è il mio taxi, è il mio factotum, c'ho anche l'Anaconda parcheggiata da qualche parte, un Python, la Vulture, stavo sistemando l'FDL, ma non riesco a staccarmi dall'ASP, sinceramente. Dovrei farlo anch'io, sinceramente, sull'ASP, l'ingegnerizzazione dei sensori e di quella roba lì per alleggerirla ancora di più e spremere ancora un po' di più, però sono pigro e sinceramente, dopo aver ingegnerizzato 2 volte l'Anaconda, una per l'esplorazione, per il viaggio a Colonia, e una per i Targoid, per poi vabbè è andata come è andata con i Targoid, sinceramente ingegnerizzare l'Anaconda mi ha un po' ucciso la voglia di ingegnerizzare cose dentro questo gioco. Troppo tempo, troppo grinding, troppo farming. Ok. Tanto vediamo di atterrare, dai. Bando alle ciance. Cerchiamo di fare un atterraggio quantomeno decente. C'ero quasi. Sono un po' arrugginito in queste manovre. Una volta mi venivano anche un poco più meglio. Oh, vabbè. Comunque dai, ci siamo. Comunque l'Auler è sì. L'Auler è il pandino di Elite. Assolutamente concordo, Side. Assolutamente concordo. Settimane di farming materiali, cerca questo, cerca quell'altro. Sono tanti i moduli che sono dentro l'Anaconda. Il Phantom per l'esplorazione, il must, se ingegnerizzata a dovere, anche meglio di un'Anaconda perché consuma meno benzina e si carica più in fretta. Ah, ok. Il Krayt Phantom l'ho visto un attimino al volo. Ok, intanto che dovremmo aver salvato, ci lanciamo. L'avevo valutato all'epoca in una beta, se non mi ricordo male, ma aveva qualcosa che non mi pigliava. Però è una gran nave.
sulla carta è una gran nave, dopo se la sistemi bene è una nave media, puoi parcheggiarla ovunque ed è davvero davvero figa per fare tante cose. È un po' un coltello svizzero come il Python e navi simili. Potete girare intorno. Dai virus, parli, dici tante cacate, ma non fai le cose che devi fare. Ecco, boh. Quindi sì, diciamo che ci sono tante belle navi e anche trovare la nave che fa per noi è una delle cose belle di questo gioco. Ho provato il Cobra, ho provato quelli della federazione là, il Gunship, quelle non mi sono piaciute. Ho provato il Python, l'ho fittato da mining, l'ho messo da parte perché mi andava bene per quello, però mi sono rotto i marroni di fare anche quello, e anche quello è una cosa bella di questo gioco, ma la quantità di materiali richiesti è folle. Una cosa che avrebbero dovuto assolutamente fare era l'auction house. Io, giocatore che sono io, ok? Giocatore che non sono altro, soldi in tasca non ne ho appena iniziato a giocare, vado a vendere materiali all'auction house. Io, giocatore che sono io, che giocatore che gioco da tanto, che ho un po' di cucuzze, vado all'auction house e mi compro i materiali e mi vado a ingegnerizzare le cose. Si mette un limite ai materiali che magari un giocatore può mettere in vendita, così blocchiamo un po' i botting e il cheating, ok? Fine dei discorsi. Quindi il giocatore che ha tanti soldi aiuta i giocatori che ha pochi soldi, il giocatore che ha pochi soldi impara a giocare e fornisce una base di. Io la Phantom per l'esplorazione, ok, oggi arriva fino a 74 late tier, complimenti davvero. Complimenti davvero. Io qui su questo ASP cosa ho fatto? I 60 mi pare, se non mi ricordo male. Sì, 62 e 65, anche perché dopo ci ho caricato l'SRV, motori potenti, non l'ho ancora ingegnerizzato del tutto e ho anche dei moduli che devo cambiare, perché ho dei moduli Guardian che proprio mi sono rimasti qua sul groppone. Questo no, questo deve starci, e questo per esempio è il Power Plant, se non mi ricordo, eccolo qua. Questi devo rimettere i moduli ingegnerizzati che avevo fatto prima. Ecco. Comunque così, dai. Allora, visto che nonostante tutto stiamo arrivando a Pszczynski Mine. Questo è un settlement, come tanti altri settlement che trovate, non fatevi 250.000 light years, è perché qui in zona ci sono dei bei settlement che ho trovato di vario tipo. Comunque trovatevi altre zone più comode, e anche qui cosa si fa? Non si fa altro che innescare il game loop. Cosa vuol dire? Trovo il settlement giusto, del tipo giusto, nel sistema di tipo giusto, innesco il game loop, entro, inguato le robe, prendo la nave, faccio 30 km, torno indietro e ricomincio. Rinse and repeat. Tanti giochi sono ripetitivi nel fare queste cose qua. Tanti MMO lo sono. Ma il farming dei materiali almeno è divertente. C'ho dei mega eventi dove c'ho dei mostri gigatronici da accopare, c'ho delle zone assurde da fare, quindi appena la fa, dopo magari la rifaccio, cerco di rifarla più velocemente o meglio, con degli amici o quello che sia. E qui è tutto così. È piatto. Eh sì, devi comprare una cosa, settimane di farming, la devi ingegnerizzare, settimane di farming, sì. Sì. Il problema del farming e del grinding è stato tossico, molto tossico per me. Sì. Ricordiamo anche che qui siamo nella seconda versione dell'ingegnerizzazione. Ecco, Virgi che mi sta chiamando. Ok, allora dai ragazzi, prima che mi arriva che vedete tipo il pugno, il guantone rosso che parte di qua. Bam!
Faccio veloce, atterro su sta stazione, vado a chiamare Virgi, dopo andiamo a chiudere la diretta, dai. E me lo ricordo anch'io delle modifiche random, infatti è una cosa che mi ha fatto odiare tantissimo l'ingegnerizzazione, l'avevo proprio abbandonata all'epoca l'ingegnerizzazione. Poi ho visto la nuova modalità che avevano fatto perché si erano giustamente lamentati tutti e là. A proposito di Virgi, eccola qui che ci saluta nella chat. Ciao Virgi, benvenuta, stavo proprio dicendo a tutti che devo finire un attimo di atterrare la nave e poi vengo a raggiungerti. Che se no mi arriva un guantone rosso da di qua e giustamente anche perché è tardi. Il Technetium, mamma mia, che ricordi e quante brutte parole ho detto all'epoca. Ok, siamo a Ptzinski Mine, alla miniera di Ptz. Guardate il F19, FPS 19, 39, appena lo abbandoniamo 40 e via. Wow, Virus, fai attenzione a quello che fai, parcheggia bene la nave, voglio i miei frame indietro. Ok. Avevi le orecchie... Ecco, la Virgin aveva le orecchie che le fischiavano, sì, infatti, giustamente perché la stavo nominando qui. Ok, dai, allora ragazzi, questo è Ptzinski Mine, è un buon posto dove andare a fare un po' di materiali, sempre se riesco ad atterrare. Virgi, abbi pazienza, lamentati con gli sviluppatori di Frontier, anche te, Virgi, perché non riesco ad atterrare la nave. Oh, ecco qua, forse qua. No. Ah. Cioè, non atterra la nave. Grazie per la comprensione, Virgi. Riusciamo ad atterrare la nave? Questi nuovi terreni sono tossici. Oh, alleluia, alleluia, alleluia. Ok, faccio una cosa veloce, visto che Virgil ormai è comprensiva, vero? Non lo so, dopo lo scopro quando la chiamo. O magari mi scriverà qua in chat. Ok. Faccio veloce. Tanto dopo comunque devo per forza resettare la base perché adesso devo rilogare e quindi la base viene svuotata. Se vi dovesse succedere non preoccupatevi che vi svuotano la base per un relog, prendete la vostra astronave e andate a 30 km di distanza, la base viene resettata e ritrovate tutti i materiali, quindi non potete fare esci e rientra. Dai. Non potete fare esci e rientra e resettare le cose, ma vi basta fare i 30 km di distanza. E come vedete qui si inizia il solito game loop. Cercate i materiali, cercate gli armadietti che sono regolarmente già aperti, quindi ovviamente anche il gioco non ci aiuta. Ok, e qui si viene a caccia di quello che si riesce a trovare, quello che sia. Volevo farvi vedere una cosa, c'è gente morta per terra, un ammo box, e mostriamo qualcosa di interessante. Ecco, titanium plating e un po' delle solite schifezze che ormai non raccolgo neanche più perché ne ho troppe. Carbon fiber plating, eccole qua, vedete, utilissima. RDX, vabbè, electrical fuse non li raccolgo neanche più. E quindi qui potete trovare davvero delle cose utili per il grafene. Io sto facendo invece tanta fatica a trovarlo, tungsten carbide, perché non so, sto gioco non vuole farmi trovare del grafene, ma un giorno capirò perché. Ok, questi vabbè li lascio là, non mi interessano. Comunque era così per farvi vedere almeno un settlement qua. Non c'è mai tanta gente qui, quindi difficilmente troverete cicciopanzi che vogliono farvi le scarpe, e quindi così. Qui avete 3 building uno dietro di quell'altro da esplorare, pieni di roba, e potete fare un tot di materiali che servono per gli upgrade.
Sì, un pochettino hanno migliorato. Sì, qualcosa è migliorato, dai. Qualcosina è migliorato. In termini di frame rate non ho visto nessun miglioramento, alcune cose un po' meglio e altre un po' stabili. Comunque, dai. Ok, comunque sì, la sindrome di Civilization di tutti i giochi simili è l'ultimo livello, ancora 5 minuti mamma prima di andare a scuola o qualcosa del genere. Si è spenta anche la fotocamera, ormai sto diventando anche iper veloce a rimetterla su la fotocamera. Eccola qua. Yeah. Va bene, dai ragazzi. Il gargarozzo ormai è esaurito. L'acqua. Ok, la gola ormai è completamente riarsa. La mia voglia di giocare a questo gioco è ai minimi storici. Cercherò di fare ancora qualcosa finché non riesco a mettere le mani su qualche altro giochetto. Tanto ormai la menata l'abbiamo capita, il game loop l'abbiamo capito. Se dovete fare le conflict zone, parcheggiatevi la nave sopra, aspettate che finiscono, andate a fare altro. Se vincete, vincete, se perdete, fatene un'altra nella stessa modalità, non moriteci dietro. E poi boh, vedete voi. Io queste Space Legs le trovo interessanti fino a un certo punto e anche oggi a fare praticamente sempre le stesse cose. Anche mettere in diretta queste cose ormai non lo so, mi sembra noioso a me, figuriamoci voi. Per fortuna che ci facciamo 4 chiacchiere e 2 risate nel frattempo. Comunque dai, speriamo bene, speriamo che migliorino le cose. Finché non migliorano, appena riesco a mettere le mani su qualche altro giochetto metteremo. E visto che c'è Virgi in chat, grazie Virgi per essere passata, preparati perché dovrai fare PUBG live. Hanno richiesto la tua presenza su PUBG e quindi la prossima live che sarai qui vicina andrai in live su PUBG. Questo giusto per dire. Quindi, bene ragazzi, grazie di tutto, grazie per avermi seguito. Fino ad ora le dirette stanno diventando sempre più lunghe su Elite, perché il tempo che richiede questo gioco è gigatronico. Per il resto, grazie a tutti, grazie per avermi seguito e Virus101 vi dà la buonanotte con il suo ormai consueto Transmission Out.